Venerdì 12 aprile 2019, ci siamo, buonasera a tutti, benvenuti alla terza e ultima serata della rassegna Le Nuvole, la prima rassegna di intrattenimento, speriamo anche, ma soprattutto di approfondimento sul clima e sulla comunicazione dei cambiamenti climatici. Faccio un breve excursus giusto per chi magari non ha avuto opportunità di esserci alle serate precedenti. Abbiamo approfondito, mediante diverse tematiche, l'ambito del cambiamento climatico. L'abbiamo fatto prima con Sandro Carniel, vittoriese oceanografo, che ci ha introdotto la materia parlando delle relazioni tra l'oceano, quindi tra il mondo delle acque e il mondo dell'atmosfera. Quindi ci ha spiegato come tra di loro interagiscono per produrre poi effetti, cambiamenti e appunto ciò che poi noi andiamo a sperimentare qui. La seconda serata che si è tenuta al Teatro da Ponte il 29 marzo ha avuto come ospite Luca Lombroso che diciamo in una serata anche in parte comica ma forse più tragicomica per certi versi ci ha spiegato davvero a cosa stiamo andando incontro, anche le tempistiche con cui questo cambiamento sta avvenendo. E ci ha portato poi degli esempi pratici, ci ha portato anche alcuni suggerimenti su come prepararci a questi eventi, a ciò che, se non riusciremo a cambiare rotta, sperimenteremo nei prossimi anni, nei prossimi decenni. Ecco, detto questo, la serata del 12 aprile conclude questo ciclo di conferenze e questa sera ho piacere di presentare due ragazzi che io sono un po' meno ragazzo di loro, insomma, mi metto abbastanza in quella fascia d'età e che hanno anche loro voluto contribuire, ciascuno con le proprie competenze, per parlarci di altri aspetti del cambio climatico. Ecco quindi che questa sera mette insieme più punti di vista e lascerò poi a Maura e a Francesco la presentazione e poi l'introduzione dei loro argomenti. Prima di iniziare ho il piacere di dare la parola all'assessore Giuseppe Costa, che devo veramente ringraziarlo perché è stato tra i primi interlocutori che ha approvato e appoggiato questa proposta che è stata fatta ancora prima della tempesta Vaia, prima di ottobre 2018, quindi ancora senza l'atmosfera così diciamo ribollente delle ultime settimane di ottobre, aveva già detto sì, portiamo avanti questo progetto e portiamolo tra la gente. Quindi parola all'assessore Costa e intanto di nuovo grazie per aver accettato questa proposta. Sì, buonasera a tutti e benvenuti. Io cos'è che devo dire? Devo dire solamente un paio di cose, che quando mi si è presentato questo ragazzo, che poi lo chiamavano Costa, e io ho detto guardi che c'è Costa che deve parlare con lei. Costa chi? Ecco, per cui ho detto, vabbè, non sapevo che ci fossero tanti Costa qua. Ecco, mi ha fatto questa proposta, ovviamente abbiamo detto subito di sì. Il sì è stato motivato perché come assessore allo sport, oppure anche per altre cose, ambiente e così via, è giusto seguire le palestre, è giusto fare una pista di atletica, una nuova pista di atletica, è giusto mettere le basi per un campo da rugby e per recuperare le strutture sportive come è stato fatto all'ultimo Consiglio Comunale, è giusto però, serve ai ragazzi che cresceranno, però è anche giusto seguire l'aspetto culturale. Ora, questa serie questa rassegna, a me è piaciuto soprattutto proprio la rassegna pubblica divulgativa, cioè aperta per le conoscenze di tutti. Ecco, non una cosa di elite, una cosa monotematica, dove magari qualche volta ci si trova qua in biblioteca con 15 o 20 persone. Questa è una cosa veramente che abbiamo visto, è stata accolta, quindi vuol dire che è stata sentita da tutti quanti, da tutti i vittoriesi e anche non vittoriesi. Ecco, quindi abbiamo detto di sì, perché queste sono iniziative, io spero, io non ci sarò nell'agone politico per il futuro, perché giusto a una certa età uno si ritiri,
mi auguro che segua una seconda rassegna, ecco, perché i temi, le tematiche sono molto ampie, soprattutto se ci vogliamo dedicarci un attimo all'ambiente. Quindi ho detto di sì, a me è dispiaciuto, la prima volta non sono potuto venire perché stavo poco bene, il 15 marzo, però di quello che diceva Carniel, che avevo già avuto modo di sentire in altre circostanze, la frase che mi è rimasta, che ho sempre ferma qua in testa, mi dice: com'è strano il mondo. Se si tratta di guardare sopra di noi, andiamo a cercare il buco nero, mandiamo su i missili, tutto. Mentre invece sotto andiamo a controllare quello che c'è sino a 100 metri e dopo stranamente ci si ferma. Cioè, questa è una frase che deve far riflettere per sapere, diceva lui, la ricchezza che c'è sotto. La seconda l'ho persa perché eravamo impegnati in consiglio comunale, però ho avuto già modo, grazie alla tenda TV, che l'ha già trasmessa un paio di volte, ho avuto modo di sentire un esperto veramente qualificato, che ci ha fatto sentire, vedere, insomma, dove purtroppo stiamo andando se non stiamo un attimo attenti. Ecco, io chiudo ringraziando appunto dell'iniziativa, l'idea, il Costa, che sta alla mia Costantini, che sta alla mia Costa, e ringraziando il CAI che si è fatto promotore, cioè l'anima, diciamo, lo spirito, la colonna, lo scheletro che ha retto tutta l'organizzazione, anche perché non è che il Comune possa con le proprie forze seguire tutti gli ambiti di conoscenza e di contatti, per cui abbiamo detto ci rivolgiamo a quell'associazione la quale è interessata al clima, no? Anche perché uno prima di andare in montagna mette la testa fuori dalla finestra e guarda. Ecco. E poi un ringraziamento che non deve mancare a chi ci ha sponsorizzato in maniera anche significativa, perché sapete che le risorse del comune, del bilancio comunale, di tutti i comuni non è che siano molto floride, per cui devo ringraziare proprio del sostanzioso contributo che ci ha dato Savno tramite l'ingegner De Luca e tutta la società. Ecco, basta, adesso io mi accuccio qua e finalmente almeno mi becco la terza. Grazie. Bene, grazie mille davvero, è un piacere. Poi ecco, colgo su queste parole dell'assessore Costa per dire che speriamo che questa sia davvero la prima rassegna, non a caso abbiamo proprio messo prima. Lasciare solo rassegna dava poca speranza per il futuro e invece noi la diamo e come. Quindi direi che prima di partire, siccome qualcuno mi ha detto ma le nuvole, perché questo titolo, insomma le nuvole, questa rassegna? Ma in realtà che l'idea è nata un po' così, osservando le nuvole e poi ascoltando una poesia che è diventata anche poi un pezzo musicale che sicuramente molti di voi hanno già sentito e che abbiamo il piacere adesso di farvi ascoltare. Vanno, vengono, ogni tanto si fermano e quando si fermano sono nere come il corvo. Sembra che ti guardano come l'occhio. Certe volte sono bianche e corrono e prendono la forma dell'airone o della pecora o di qualche altra bestia. Ma questo lo vedono meglio i bambini che giocano a correrli dietro per tanti metri. Certe volte ti avvisano con rumore prima di arrivare e la terra si trema e gli animali si stanno zitti. Certe volte ti avvisano con rumore. Vengono, vanno, ritornano e magari si fermano tanti giorni che non vedi più il sole e le stelle e ti sembra di non conoscere più il posto dove stai.
vengono, per una vera 1000 sono finte, e si mettono lì, tra noi e il cielo, per lasciarci soltanto una voglia di pioggia. E ora è tempo di iniziare davvero, quindi io farei un altro applauso di incoraggiamento per noi, perché anch'io non è che sto... Grazie, grazie mille, speriamo che l'applauso finale sia ancora più forte, perché siamo rimasti, magari siete rimasti contenti di quello che vi diremo, quindi parola adesso a Maura Camerin. Buonasera a tutti, io sono Maura Camerin e studio Ingegneria dell'Energia a Padova al terzo anno. Sono venuta qui questa sera a questo ultimo incontro sotto invito di Andrea e ho pensato di iniziare ad introdurre questa serata partendo da quello che è il concetto di energia, nel senso che penso che sia un concetto molto importante per tutte le considerazioni che possono essere fatte successivamente su temi ambientali e che ci riguardano direttamente. Per quanto riguarda la classica definizione, per così dire, l'energia è definita come una grandezza che esprime la capacità di un corpo o di un sistema di compiere lavoro. Per parlare in termini forse meno accademici, io penso che l'energia possa essere vista un po' come un motore di tutte quelle che sono le attività che vengono compiute sia da un punto di vista umano che non, in quanto ogni azione che viene fatta richiede un consumo, quindi una spesa di energia. In particolar modo, per quanto riguarda lo sviluppo dell'uomo, ha giocato un ruolo fondamentale, un ruolo chiave. Come si vede da questa immediata illustrazione, è proprio l'incremento di energia e la capacità di sfruttarla che ci ha permesso di evolverci e di sviluppare la nostra civiltà. In particolar modo, il discriminante principale nel nostro sviluppo è stata la rivoluzione industriale, a seguito della quale abbiamo incrementato le nostre conoscenze tecnologiche fino ad arrivare ai giorni nostri. Questo ovviamente ha richiesto il suo tributo, tant'è che esso ora è così importante che si è stimato che il consumo medio pro capite si attesti intorno alle 50.000 kcal al giorno, il che è pressappoco 20 volte il fabbisogno alimentare, quindi si può dire che ora c'è anche un abuso di energia, nel senso che la diamo per scontata, la utilizziamo in tutte le nostre attività quotidiane, senza pensare effettivamente a cosa significhi concretamente. Questo ovviamente è un valore medio, non si può pensare che in ogni zona del mondo si consumi allo stesso modo l'energia. Infatti si può iniziare l'analisi da quelli che sono i paesi sottosviluppati, i quali hanno un consumo di energia che è praticamente nullo. Infatti basti pensare che il 17% della popolazione circa non ha mai visto l'energia elettrica, non sa cosa sia. Quindi noi quando entriamo in un ambiente la prima cosa che facciamo è quella di accendere la luce e lo facciamo senza pensare, senza dare peso a questa azione che invece risulta essere veramente importante. Poi ci sono i paesi in via di sviluppo che invece utilizzano una quantità di energia crescente perché, come appunto testimonia anche questo disegno, come ho detto prima, una civiltà che si evolve richiede sfruttamento di energia. Quindi la quantità di energia richiesta è esponenziale fino ad attestarsi a un valore elevato ma costante, al quale ci troviamo quindi noi, paesi industrializzati. Quindi l'energia è anche l'indice di un benessere di una determinata popolazione e quindi ci si chiede quale possa essere il problema nell'utilizzare tanta energia e nell'averne a disposizione tanta.
Il problema sta a monte, perché l'energia che noi utilizziamo è una forma secondaria che deriva da un'elaborazione che sta a monte. Noi ricaviamo energia andando a sfruttare quelle che sono le fonti primarie. In particolar modo noi utilizziamo ancora pochissime fonti rinnovabili, tant'è che il loro contributo nel quadro globale è praticamente irrisorio. Noi basiamo praticamente tutto il nostro consumo sulle fonti fossili. Qui ho riportato 3 grafici che riguardano appunto la produzione di energia da fonte petrolio, in alto a destra da carbone e in fondo da gas naturale. Ho scelto come arco temporale gli ultimi 45 anni, questo grafico indica un andamento che va dal 1971 al 2016 e anche diviso per colore, nel senso che ogni colore è indicativo di un determinato paese. In particolar modo volevo soffermarmi, per quanto riguarda il petrolio, su questo striscia arancione molto importante, che corrisponde al Medio Oriente. Infatti lì c'è grandissima disponibilità di petrolio ed è per questo che viene utilizzato come fonte primaria. Inoltre questo striscia azzurro chiaro corrisponde alla produzione da fonti fossili che si hanno nei paesi OECD, che in italiano sarebbero i paesi OCSE, che significa Organizzazione per la cooperazione e lo sviluppo economico, di cui fanno parte in molti paesi dell'Unione Europea, ma non solo, ad esempio anche la Turchia e il Messico, che comunque però riguarda anche noi. Per quanto riguarda invece la produzione da carbone, ho voluto evidenziare quello che è lo sfruttamento da parte della Cina. È evidente da questo andamento esponenziale che la Cina è un paese in via di sviluppo e quindi sta consumando moltissimo in termini energetici per potersi appunto sviluppare. Infatti la Cina ha grande disponibilità di carbone nel sottosuolo ed è per questo che utilizza il carbone appunto come fonte principale. E in questo panorama si sta affiancando anche l'India, che corrisponde per sé poco a questa curva rossa. Infine c'è il gas naturale, dove ho evidenziato il contributo dei paesi OCSE e anche quelli di non OCSE. In ogni caso vediamo che tutti i grafici comunque hanno un andamento che individua un consumo crescente di energia. A questo punto ci si può chiedere ancora quale sia il problema nell'utilizzare le fonti fossili. Per spiegare questo problema, o iniziare a introdurlo per così dire, ho pensato di aprire una piccola parentesi su quella che è la composizione dell'aria. Vediamo che i gas atmosferici sono composti per il 78% circa da azoto, circa il 21% da ossigeno. Questo ovviamente è uno schema rappresentativo semplicistico, possiamo dire che l'argon occupa l'1% e è questo spicchio grigio. Per quanto riguarda il contributo di anidride carbonica, si attesta intorno allo 0,035% e corrisponde a uno spicchio giallo che è talmente piccolo che non si vede neanche in questo grafico. Questo per dire cosa? Per dire che la produzione da fonte fossile richiede la combustione in modo tale da ottenere una forma secondaria di energia. Come prodotti della combustione otteniamo, oltre a diversi prodotti che sono nocivi per l'uomo, anche un grosso incremento, una grossa produzione di anidride carbonica. E il problema è che l'anidride carbonica è veramente poca in atmosfera, quindi basta un piccolissimo incremento per andare a scompensare quella che è la percentuale esistente. Inoltre l'anidride carbonica è effettivamente comunque un gas importante nella nostra atmosfera che non può essere eliminato del tutto, perché è uno dei cosiddetti gas serra. I gas serra hanno un ruolo essenziale nella nostra vita. Allora, qui ho riportato un disegno che serve appunto per guidare un po' l'analisi semplicistica, quindi vi chiedo di trascurare i numeri e i dati e magari concentrarvi più sui colori, in quanto vediamo che
questa parte gialla corrisponde, come si vede, alla radiazione solare incidente, di cui vediamo una parte assorbita dall'atmosfera, altra è rimessa e quindi torna nell'ambiente esterno, e una parte è assorbita. Per quanto riguarda quella che arriva alla superficie ed è riflessa nuovamente, essa tende a una lunghezza d'onda che è diversa della radiazione incidente. Questo cosa comporta? Comporta che se non ci fosse nessun tipo di gas serra, tutta la radiazione potrebbe uscire liberamente. Questo comporterebbe, si è calcolato, che la temperatura media sulla superficie terrestre sarebbe di circa meno 17 gradi centigradi, quindi totalmente inospitale alla nostra vita sulla Terra. Invece l'anidride carbonica, insieme a altri gas serra che abbiamo qui riportato, aiuta a trattenere una parte della radiazione. Cosa succede se aumenta la quantità di anidride carbonica nell'atmosfera? Succede che lo strato di gas serra aumenta, quindi blocca più radiazioni e la temperatura media terrestre aumenta. Come facciamo a dire che la nostra produzione di energia ha questa conseguenza? Vediamo quello che è l'andamento delle emissioni di anidride carbonica per combustibile. Qui ho riportato un grafico considerando lo stesso arco di tempo, dal 1971 al 2015, espresso in milioni di tonnellate di anidride carbonica. Questo rappresenta l'emissione per fonte, quindi in marrone c'è l'emissione che comporta la combustione e il trattamento del carbone, in azzurro chiaro del petrolio e in azzurro più scuro del gas naturale. È immediato vedere come negli ultimi 45 anni, quindi un arco di tempo comunque molto ridotto, la quantità di anidride carbonica emessa da parte di processi umani è più che raddoppiata, perché passiamo da un valore che è al di sotto di 15.000 a un valore che è maggiore al 30.000. Inoltre vorrei porre l'attenzione sul contributo di carbone alle emissioni, perché il carbone è una delle fonti più inquinanti per produrre energia. E alla luce di questa considerazione volevo riportarvi a questo grafico e farvi immaginare quali possono essere gli effetti di un paese in via di sviluppo come la Cina, che basa tutta la sua produzione o gran parte sul carbone. Per quanto riguarda invece il gas naturale, vediamo che la striscia colorata è più sottile, perché il gas naturale nei processi di combustione emette meno anidride carbonica, però ha comunque altri effetti nocivi. Per trarre un po' delle ultime considerazioni, ho riportato questo grafico che indica la concentrazione espressa in parti per milione dell'anidride carbonica nell'atmosfera in un periodo temporale molto ampio, perché riguarda migliaia di anni. Noi possiamo avere notizie della composizione dell'aria in un periodo così antico grazie ai carotaggi che vengono fatti nelle zone artiche. I carotaggi sono essenzialmente delle estrazioni di vere e proprie colonne di ghiaccio nelle zone artiche, e in queste colonne di ghiaccio si evidenziano delle bolle di aria intrappolate. Grazie all'analisi di queste bolle di aria si può risalire a quella che era la concentrazione e la formazione dell'aria anche in anni veramente molto, molto datati. Quindi si vede che in tutta la storia della vita della Terra ci sono state effettivamente delle oscillazioni di anidride carbonica, vediamo picchi positivi e picchi negativi. Quello che è importante notare è che ci sono oscillazioni però intorno a un valore che si attesta costante, ad eccezione di quando inizia ad esserci l'intervento umano, e in particolar modo, in modo molto preoccupante, nell'arco dell'ultimo periodo, in cui vediamo un'impennata della concentrazione che non è mai stata registrata prima e addirittura arriva a superare le 400 parti per milione. E quindi, alla luce di tutte le considerazioni che abbiamo fatto prima, è ragionevole attribuire questo incremento anche a una responsabilità umana, come aveva già evidenziato anche Lombroso nel suo scorso intervento.
e quindi dobbiamo renderci conto che le nostre azioni hanno comunque un impatto diretto nell'ambiente e che non siamo completamente indipendenti da questo fenomeno. Riguardo appunto a questa problematica si è espresso quindi l'IPCC, che è l'organizzazione internazionale per la valutazione dei cambiamenti climatici, che ha stilato diversi rapporti. Gli ultimi sono del 2013-2014, che è stato confermato dall'ultimo rapporto uscito ad ottobre 2018. Ovviamente questi rapporti sono molto vasti, ma io ho deciso di estrapolare dei punti che io ritengo salienti e di immediata comprensione. Il primo dice che la superficie terrestre si è scaldata da 0,6 a 1 grado nell'ultimo secolo. L'incremento di temperatura del XX secolo è stato probabilmente il più elevato rispetto a tutti i secoli dell'ultimo millennio. Gli ultimi 2 decenni sono stati i più caldi del secolo scorso. Il livello dei mari aumenta e i ghiacci nella zona artica si stanno assottigliando. Il problema anche dell'aumento dei livelli dei mari, oltre appunto ad essere correlato ovviamente ai ghiacci che si sciolgono e mettono in difficoltà la fauna in quelle zone, ci riguarda direttamente, nel senso che l'aumento del livello del mare significa che il mare sta arrivando a sommergere alcune parti dell'entroterra abitato e quindi sta riducendo effettivamente spazio abitabile. Infine, non meno importante, anzi, gli eventi atmosferici estremi hanno incidenza crescente in molte zone del mondo e di questo ne siamo stati tutti soggetti e possiamo appunto confermarlo. Infatti vediamo sempre più precipitazioni anomale per la nostra zona e spesso ne siamo anche impreparati. Con questo io passo la parola a Andrea che vi esporrà più nel dettaglio questo ultimo punto e le considerazioni adesso correlate. Grazie Maura, mi hai fatto un assist finale, ma prima ancora un assist ancora migliore con i ghiacci nella zona artica si assottigliano. Penso che, non dico molti, ma una buona parte di noi è abbonato a Netflix, che è una piattaforma diciamo di video online nella quale da pochi giorni, e vi invito davvero a abbonarvi anche solo per un mese, tanto è gratis, poi si può anche togliere, ma andare a vedere un documentario spettacolare che è proprio uscito qualche giorno fa, in 8 puntate, che si chiama One Planet e tratta proprio, diciamo anche nelle immagini che sono di una qualità strepitosa, tantissimi argomenti che qui abbiamo citato o che ci sono stati anche abbiamo solo sfiorato, perché chiaramente l'argomento è molto vasto, ma proprio sulla questione della zona artica, visto che l'intento di questa sera è parlare del ciclone Vaia, di quello che è successo, di come siamo arrivati anche a sperimentare qui degli eventi estremi, volevo però cominciare da effettivamente cosa sta succedendo in questo Artico e cosa abbiamo visto e cosa abbiamo misurato in queste ultime settimane, in questi ultimi mesi, perché un conto è, diciamo, parlare di rapporti PCC che sono chiaramente fatti dalle Nazioni Unite, quindi sono argomenti, se volete, anche molto complessi. Un conto è vedere i numeri e un conto è accorgersi poi che questi numeri sono confermati. Allora ho iniziato, diciamo, a vedere un po' come è andato questo inverno in relazione alle anomalie di temperatura superficiale, superficiale sugli oceani e sulle terre emerse. Faccio solo una piccola considerazione: l'anomalia è sempre riferita a un periodo di riferimento, perché uno dice più caldo e più freddo rispetto a quanto? Perché uno dice rispetto a ieri c'era più freddo, facevo un confronto con il 27 febbraio, oggi fa freddissimo, il 27 febbraio c'erano 23 gradi, oggi ce n'erano 12, ma è un confronto fine a se stesso, posso dire fa più freddo o fa più caldo, ma in climatologia si parla di medie di riferimento, si parla di almeno 30 anni di medie di riferimento per poter fare un confronto scientifico e corretto. Allora, chiaramente per poter fare questo bisogna prendere le misure, prendere un riferimento. Almeno 30 anni si è detto, quindi ci sono mappe, ci sono
modelli che, ad esempio, prendono in considerazione un periodo tra il 51 e l'80, altri, vedremo dopo, passano dall'80 al 2010 e chiaramente le variazioni sono ancora più marcate. Ecco, questa mappa rappresenta la media, diciamo, della temperatura, dell'anomalia, scusate, superficiale tra dicembre, gennaio e febbraio di quest'anno, quindi 2018-2019, in una scala a colori che va dai -4 fino ai 7.4. È evidente che rispetto alla media trentennale, questo trimestre invernale ha visto tutta la zona artica con valori superiori a 4 gradi di anomalia, tutta la zona artica, questa è la mappa, chiaramente se fosse vista dall'alto vedremo il cerchio intorno all'Artico, e man mano che si scende verso le latitudini vediamo comunque che le anomalie non sono state proprio poche, o comunque non di segno incerto, di segno ben marcato. Ho scelto una mappa tra le tante, non è un interesse fare un'analisi climatica stasera, per farvi capire che il segno dell'annata continua. Ecco, ci sono zone un po' più freddine, vediamo qua l'Antartico ha delle zone intorno al -2, ma se facciamo un confronto vince il rosso, c'è poco da fare, l'azzurro si ritira lì, ma... Allora ho detto, ok, dalla grande scala, quindi dalle medie su grande scala, quella globale, scendiamo un po' più in dettaglio e andiamo a vedere cosa è successo tra dicembre e febbraio 2018-19 in Europa. Qui vedete che la scala è più o meno la stessa, il segno comunque viene confermato, quindi tra 1 e 3 gradi, alcune zone superiori tra 3 e 5 gradi, Sud Italia vedete ha anomalie di poco inferiori a 0 gradi e infatti viene poi confermata la scala europea anche dalla scala italiana. Qui varia un po' diciamo, il riferimento, si va dal 71 al 2000. Diciamo che se qua avessimo messo il 51-80 probabilmente le anomalie sarebbero ancora più marcate perché tra 51-80 e 71-2000 ci siamo già scaldati un po'. Quindi qua siamo stati un po' buoni a scegliere questa mappa, ecco, giusto per essere chiari. È chiaro anche che, come vedete, più si va dalla scala globale alla scala locale, più si può andare a vedere il dettaglio. Quindi chiaramente sulla scala globale possiamo vedere le differenze che ci sono a livello europeo o mondiale, piano piano ci avviciniamo e vediamo che siamo stati, diciamo, comunque tra le zone più calde, ma non in assoluto più calde di tutta Italia, avete qua il Cuneese e il Ligure. Quindi comunque la scala globale si riflette poi in quella locale. Gli effetti sono svariati, ne ho preso uno rappresentativo, che è l'anomalia, qua si parla sempre di anomalie, queste non sono temperature misurate, sono anomalie, quindi differenze, rispetto questa volta a un periodo 82-2011 di temperatura superficiale del mare, per tornare di nuovo al legame con Sandro Carnielle con la prima serata. Vedete bene che in una scala di colori che di nuovo va dai -8 e +8, tutta la zona mediterranea, tranne poche zone diciamo più vicine alla zona libica e alla Tunisia, ha valori per marzo, questo si riferisce a marzo, ha valori superiori a 1-2 gradi e in alcune zone, se andassimo a vedere intorno alle Baleari, probabilmente più verso i 2,5-3. Cosa significa? Significa che il mare riflette molto bene ciò che l'atmosfera è in grado di trasmettergli, quindi se l'aria mediamente durante una stagione è più calda, ci sono pochi rimescolamenti, poche eruzioni fredde, e alla fine dell'inverno ci troviamo con un mare che è già più caldo della media. Cosa vuol dire? Vuol dire un bel po' di cose e molto probabilmente anche la relazione del mare con Vaia ha avuto la sua grossa parte, perché purtroppo non ho trovato la mappa di anomalie di ottobre, ma credetemi, la ricordo bene, e l'anomalia sulla parte mediterranea era superiore ai 2 gradi, quindi vuol dire che il mare rilascia calore, rilascia energia, per tornare a quello di prima, l'energia si trasforma e diventa piogge, venti. Quindi di nuovo abbiamo la conferma che il mare tiene lì, tiene il riscaldamento e lo tiene pronto per magari una nuova perturbazione molto forte. Ecco un altro, proprio sempre per restare all'ambito dell'Artico, un grafico un po' strano, l'ho trovato negli ultimi giorni, all'inizio non capivo, e poi sì, adesso mi è chiaro. È un altro modo di vedere come il riscaldamento non è uguale in latitudine da nord a sud. In questo grafico vediamo la latitudine, quindi dal polo sud al polo nord, e la variazione qua un po' tagliato in gradi centigradi.
Quindi cosa vediamo? Vediamo che sempre nel riferimento di prima, con la stessa media di prima, l'anomalia tende a essere leggera, se non quasi prossima a zero, diciamo nell'emisfero sud, quindi l'Antartico, tende a stare insomma stabile sotto 1 grado fino alle nostre latitudini, e poi guardate qua, dai 45-50 gradi di latitudine, torniamo indietro perché così la vedete anche concretamente, a un certo punto in su è come ci fosse qualcuno col fornello sempre acceso, perché diciamo che manca qualcosa che raffredda. Come mai? Succede quindi che le latitudini più elevate si scaldano a un ritmo estremamente più veloce di quelle delle medie latitudini. Questo ha delle implicazioni sia, poi di nuovo torno al documentario di Netflix che veramente vi consiglio, che è fatto veramente bene, ne parla proprio di questa differenza, e sia per l'ambito appunto degli animali, perché cambiamenti di questo genere hanno effetti straordinari sugli ecosistemi, e di riflesso queste variazioni, cioè un Artico che si riscalda molto di più rispetto alle zone tropicali, le nostre zone, cambia completamente la circolazione atmosferica e quindi diciamo che rallenta il movimento delle masse d'aria, perché meno contrasto, i sistemi diciamo, hanno meno differenza tra nord e sud e quindi tendono a oscillare le correnti, quindi possono crearsi situazioni di blocco, cioè vuol dire che l'aria fredda magari scende verso sud, l'aria calda sale verso nord, ma restano lì ferme per mesi, quindi si creano situazioni di blocco che, se siamo dalla parte giusta, magari fa 3-4 mesi sotto media e piove, ma molto spesso, per dove siamo posizionati noi rispetto al Mediterraneo, all'Africa e all'Europa, avremo ondate di caldo che persistono per settimane, mesi, come è successo anche nell'ultimo anno. Quindi ecco che questo fenomeno non è veramente banale, è un fenomeno che porta conseguenze molto grosse. Ultimo dato, diciamo proprio numerico, è per vedere se effettivamente queste mappe poi funzionano o no, perché uno fa i grafici, tutto bello, però poi misuriamo concretamente, no? Ecco, ho preso un grafico dell'Istituto Meteorologico Norvegese che fa un confronto molto interessante a confermare quello che abbiamo detto prima, ovvero mette un confronto tra le variazioni che sono avvenute tra il 61 e il 2019, quindi sono dati proprio freschissimi, niente ritardo, e con 3 colori mostra come è andato l'andamento globale, quindi colore grigio, l'andamento, quindi la variazione che è stata registrata a Oslo, che è sul sud della Norvegia, quindi non è neanche Polo Nord, è abbastanza insomma, bassa rispetto allo standard norvegese, alta per noi, ma comunque bassa rispetto alla Norvegia. È inutile che vado a salire verso le Svalbard, che sono un'isoletta molto remota, neanche al Polo Nord geografico, quindi sono un po' più in giù, ma vanno a confermare pienamente quello che era il grafico di prima. Le Svalbard stanno intorno qui. Quindi dalle misure globali alle misure locali confermiamo che quello che abbiamo misurato è davvero un effetto visibile. E ho messo qui proprio una frase: marzo 2019, 100° mese consecutivo di temperature sopra la media alle Svalbard. 100° mese consecutivo, diviso 12, non mi ricordo quanto faccia, fa abbastanza. Consecutivi. Quindi non è un fenomeno a spot, non è che fa 3 giorni di caldo e dici ok, però ma ne fai 4 di freddo. No, continua a fare caldo, aumenta e si amplifica, sempre di più. Quindi chiudo questa breve parentesi con un altro bellissimo grafico, più recente, proprio perché voglio mostrarvi le cose come stanno, che mostra di nuovo l'anomalia, qua con un livello, con un dettaglio un po' più elevato, si vede un po' meglio anche la differenza tra singole zone, l'anomalia rispetto a 79-2000 della temperatura media a 2 metri, quindi sia oceani che superficie terrestre. E qui c'è anche un bellissimo riassunto che ci permette di comprendere la portata di questo riscaldamento. Questa non è una mappa climatica, non rappresenta un punto, è una mappa meteorologica, cioè dire, oggi va così, però se la mettiamo insieme a altre 300.000 magari costruiamo qualcosa di più rappresentativo. L'Artico, il giorno 3 aprile, stava a più 6.8, ho visto un giorno a più 7.5, ho detto no, non è possibile, c'è un errore, no, effettivamente più 6.8 rispetto alla media. L'Antartico si difendeva a meno 2.7, ma a fare il bilancio completo, mondo più 0.8, torniamo di nuovo ai dati di prima, cioè non stiamo a raccontare numeri che poi non vengono diciamo riscontrati, cioè sono come, sono qui.
L'emisfero nord, di nuovo, si conferma vincitore sull'emisfero sud in questa lotta al riscaldamento climatico, proprio a confermare che i fenomeni che stiamo vedendo sono reali e sono tangibili. Perché l'emisfero nord si scalda di più? Cioè perché l'Artico sta andando in pappa letteralmente? Perché a differenza dell'Antartico, qui il ghiaccio è basato sulla terraferma, è ghiaccio freddo, è stabile e prima di farlo fondere ce ne vuole. Il problema dell'Artico, poverino, è che invece è praticamente tutto quanto basato su banchisa, quindi è ghiaccio che si forma sull'acqua del mare. Pochissime variazioni, anche decimi di temperatura su un bacino enorme come l'Oceano Artico, che è praticamente tutto quanto la parte nord del nostro mondo, induce un sistema a cascata che amplifica il riscaldamento, meno ghiaccio un anno, meno ghiaccio d'estate, quindi più assorbimento di calore perché la neve riflette, l'acqua assorbe, l'inverno successivo ci metterà di più il ghiaccio a formarsi e questo fenomeno si amplifica con le velocità che abbiamo visto prima. Ecco perché uno spesso si sente dire ma nell'Antartico tutto sommato fa più freddo, cioè i ghiacci... Certo, ma la differenza è proprio questa. E noi stiamo anche nell'emisfero nord, quindi è un problema ancora più vicino. L'emisfero sud ha anche tanto mare, tanto oceano, la maggior parte della superficie è chiaramente oceano. Mentre la parte, diciamo, con le terre emerse maggiore sta nell'emisfero nord. Quindi gli effetti sono maggiori dove ci sono più persone e dove c'è più terra emersa, quindi abbiamo proprio la combinazione perfetta per insomma, preoccuparci un pochino. Detto questo, che era un po' diciamo, per dare un significato anche a quello che Mauro ci ha detto all'inizio, le correlazioni che vanno a crearsi, parliamo di Vaia. Intanto, ecco, solo una piccola premessa, questi nomi alle tempeste. Allora, era tradizione anni fa che ogni perturbazione che avesse una caratteristica ben evidente fosse nominata da un ufficio meteorologico tedesco che, insomma, per uniformare i bollettini meteo che venivano mandati via fax, mandava una bella cartina con il nome. Ma più avanti qualcuno dice no, i tedeschi mi vanno bene, facciamolo noi. E insomma nel tempo si sono sviluppate più scuole di pensiero e spesso, purtroppo poi anche per una vena sensazionalistica, si sentono questi nomi, Caronti o altre cose del genere, che non hanno nulla a che vedere con la meteorologia, ma sono a uso puramente giornalistico. Vaia è stato il nome associato proprio dall'ufficio meteorologico tedesco per questa tempesta. Viene dato in maniera progressiva e viene messo sulle mappe. Quello fa testo anche poi per la letteratura scientifica di riferimento. Ecco, quindi giusto perché diciamo, sia chiaro anche l'origine del nome. Fine ottobre, ecco, io mi ricordo quando appunto con l'assessore Costa ci siamo sentiti, ancora non c'era nulla detto questo, c'era un'idea, ma sì, facciamo qualcosa, parliamo di questo clima. E poi è arrivata Vaia, diciamo, sono arrivate queste mappe, sono arrivate queste immagini, da lì abbiamo detto sì, dobbiamo crederci, dobbiamo parlare di questo, anche di questo, perché la mia personale opinione, ma credo, spero siate d'accordo, per spiegare anche questo bisogna capire anche quello che c'è prima. Questa non vuole essere una carrellata di disastri, di immagini comunque forti che abbiamo visto, che abbiamo rivisto, che vedremo, che è giusto che vediamo. Poi anche appunto Giorgio ci darà poi anche un'altra testimonianza alla fine proprio su quello che sono le immagini e la forza di queste immagini, ma volevamo proprio parlare di da dove siamo partiti e dove siamo arrivati. Allora, ecco, diciamo che prima di tutto ci siamo chiesti, ma questi effetti, specialmente questo vento, era stato previsto? Cioè che cosa nei giorni prima stavamo guardando come meteorologi, come appassionati, come anche semplici curiosi del clima e della meteorologia? Beh, non posso non parlare della previsione del tempo, cioè entro quando possiamo cominciare a capire e sapere che tempo farà? Ecco, allora ci sono due modi per spiegarlo. Questo è il modo scientifico. L'altro è un altro modo, ma lo svelo dopo, quindi non preoccupatevi se è troppo difficile questo, poi il secondo sarà molto più facile. Allora, in questo grafico, l'ho svelato, in questo grafico, sì, allora è più facile. In questo grafico, dall'81 al 2013, prendiamo sempre un riferimento, sono nei confronti, non li facciamo mai, e vediamo qual è in percentuale la probabilità, la riuscita della previsione meteorologica in funzione della distanza in cui viene messa. Faccio un esempio, oggi è 12 aprile, facciamo una previsione per il 22 aprile.
Cosa succede? Quante volte si verifica questa previsione? Quanto viene poi verificata? Facciamola poi per un giorno, 2 giorni, ecco, si crea una tabella e si vede poi effettivamente se la previsione è corretta. Tralascio poi come vengono fatti questi grafici perché non sono proprio domani piove sì o no, ma il concetto è quello, verifichiamo quello che abbiamo detto. Per verificarlo abbiamo questo modo, quindi con la linea blu spessa la previsione è 3 giorni, ok? Dopo guardiamo perché ci sono 2 linee, ma forse qualcuno di voi l'ha già visto. Comunque, in questa linea grossa vediamo come la previsione a 3 giorni passa dagli anni 80 a circa 85% fino ad arrivare prossima, qua hanno fatto addirittura anche il 98.5 della speranza, prossima al 100%, non 100%, non 100%. Giorno 5 già si parte un po' male, siamo poco sopra la famosa moneta, comunque l'evoluzione è andata in su, verso un 90%, che comunque il 90% vuol dire che il 10% dei giorni sono sbagliati, sono, se volete, 30 giorni all'anno, sono tanti, se è Pasquetta e piove, io ho detto che è bel tempo, sì è tanto, quindi non farò le previsioni per Pasquetta perché sennò ve le segnate, c'è anche il video, quindi ecco no, quindi non le farò, però è chiaro che Pasquetta è ancora distante, siamo ancora, okay, arriveremo a 10 giorni, ecco quindi lasciamo perdere. A 7 giorni che succede? Si partiva male, si partiva proprio sotto il lancio della moneta, quindi tanto vale non ascoltare niente. Nel tempo siamo arrivati verso il 70%, non è male. I 10 giorni, praticamente inesistenti fino a inizio anni 2000, non si parla di, avevo 20 anni, no, ho 30 anni, 31, 32, insomma, quando ero piccolo, insomma, 10 giorni era meglio se non si faceva niente, infatti. E piano piano siamo cresciuti intorno al 40%. Uno dice, ma il 40% di cosa me ne faccio? Perché ho il 60% che mi dice contro. Fin là, perché a volte tra i 7 e i 10 giorni si cominciano a vedere le configurazioni generali cosiddette, quindi più caldo, più freddo, più pioggia, più probabilità di pioggia, meno probabilità di pioggia. Ricordatevi che la previsione è una probabilità. Domani pioverà, è un messaggio scorretto. Se uno dice domani faranno 3,2 mm di pioggia a Vittorio Veneto in via... cancellate quell'app o qualunque essa sia, qualcuno vi dice la probabilità dell'80% che piova nel pomeriggio, allora quella è una previsione fatta bene. Bisogna accontentarsi? Sì, perché avete visto che io sarei contento di arrivare qua, magari un giorno si arriverà, ma temo che non lo vedremo. E una curiosità, ecco, è la differenza tra la linea blu e la linea blu scura e quella più chiara. Nord emisfero, sud emisfero. Guardate una cosa interessante, prima abbiamo detto che il nord emisfero ha la maggior parte delle terre emerse, l'emisfero sud ha principalmente mare. Qual è il problema? Che per fare le previsioni fatte bene bisogna avere dati e in mezzo all'oceano non possiamo piantare boe continuamente. Le stazioni meteo sulla terraferma ne possiamo mettere abbastanza, in oceano è molto più difficile. Quindi all'inizio appunto degli anni 80 il divario, proprio legato alla mancanza di dati dell'emisfero sud, portava ad avere previsioni con un delta anche del 15%, che non è poco, se ci pensate. Poi con, vedete ad esempio le crescite che vengono a tratti, un po' come gli andamenti della CO2, per fortuna questo è positivo, l'altro è negativo, ci porta, e questo è anche chiaramente dovuto allo sviluppo tecnologico, certo, ci porta a un aumento, diciamo, a un aumento dell'accuratezza e una diminuzione della forbice. Quindi cosa è successo? Siccome nessuno è andato a fare tante misure in più, le boe insomma, in mezzo all'oceano, ci hanno pensato bene i satelliti dall'alto, guardano, stanno lì e ci permettono di acquisire molti più dati dove prima non avevamo assolutamente possibilità. Ecco quindi che nel lungo termine, scusate, nell'andare avanti con gli anni, questa differenza si è sottigliata e questo giustifica proprio, cioè è proprio una spiegazione pratica di quello che vi dicevo. Ora passiamo al grafico 2 che prima è uscito in parte. Ale, questo qualcuno l'ha già visto in economia e in altre cose, perché è un grafico abbastanza utilizzato, non l'ho inventato io, ci ho messo affidabilità alle previsioni, ma insomma. Allora, qualche ora, guardo fuori dalla finestra, in Cansiglio è brutto, sì. Varde e Garda, sì, effettivamente. Quindi qualche ora, effettivamente, la coda del cavallo viene fuori, insomma, si vede, è lui, è il cavallo, dice sì, la riconosco, ne ho esperienza, è lui. Cominciano i giorni, insomma, il primo giorno, insomma, la gamba del cavallo è bene, poi comincia un po' a sfocare, non si capisce se, insomma, è la pancia, insomma,
Andiamo avanti, e qua sembra il disegno che faccio tuttora io di animali, cioè praticamente potrei averlo fatto io, perché effettivamente un blocco con queste gambe così, almeno qua c'è una gamba di spessore, se vado però oltre e scavallo questi 7, finisco praticamente su un disegno, ripeto, che sei perfettamente in grado di replicare, non è più un cavallo, potrebbe essere una pecora, un lama, potrebbe essere tante cose, però è sempre un animale, insomma, ecco, non è un umano. Quindi per tornare al discorso di prima, allora per legare questo, diciamo, quindi 7 giorni e 10 giorni, questa famosa forbice oltre la famosa monetina, ecco che tra 4, 7 giorni e avanti c'è proprio c'è un limite ancora che ci fa capire che oltre a quello possiamo intuire che tutto il resto però ancora non lo capiamo. Non sappiamo se noi fossimo qua, se si trattasse di un cavallo o di qualsiasi altra bestia. Ecco cosa succede anche per i meteorologi. I meteorologi annusano la situazione, vedono, dicono sì, è una perturbazione forte, a 10 giorni si cominciano a vedere certe cose. Anche con Vaia è stato così, si vedeva proprio benissimo questa perturbazione che poteva restare più giorni, però finché non siamo andati prossimi all'evento non è stato possibile capire davvero la portata di quello che stavamo per vedere. Ecco, la previsione, diciamo, della monetina è un'altra, spesso dicono sì, ma è più facile lanciare la monetina e del tempo. Sì, magari a 15 giorni, però già una previsione a 7-10 giorni può cominciare a essere significativa, specie se dobbiamo tutelarci, se dobbiamo mettere in campo azioni di prevenzione, che è un po' quello che Luca Lombroso ci ha detto nello scorso intervento. Allora, ecco, proprio per arrivare a che cosa è successo, la fase pratica, prima si diceva che circa 8 giorni prima le mappe mostravano questa perturbazione. Che cos'è una perturbazione? Tutto sommato è uno scambio di masse d'aria. Dal nord Europa, dall'Artico, l'aria scendeva, la vedremo molto bene dopo, scendeva verso sud, verso la Spagna e l'Africa, di risposta, come un pendolo, un gigantesco pendolo lungo milioni di chilometri, l'aria calda risaliva e da questo contrasto, la differenza di temperatura, di umidità, di velocità, di pressione, si creano le piogge, i venti. Quindi già 8 giorni prima il cavallo era già cavallo, c'era poi da corsa e l'aveva visto dopo. Il 26 ottobre, ecco ricordo solo le date perché anche qua le date sono importanti, l'evento di vento più consistente è avvenuto la sera del 29 ottobre, era lunedì. Il giovedì il Centro Funzionale Decentrato Protezione Civile, che ha sede a Marghera, ha diramato una prima allerta, è ancora online, ti possono leggerla, e ha dato già il primo avviso, attenzione, fase operativa di attenzione su costa, pianura, limitrofa e zone montane in quota. È abbastanza raro che mettano insieme tutto quanto, proprio perché la portata dell'evento era tale che faceva prevedere la sua ampiezza e la sua intensità. Con prescrizione di valutare a livello locale il passaggio alla fase operativa di preallarme o allarme a seconda dell'intensità del vento. Questo ci fa capire che a 3 giorni dall'evento, quindi si torna al cavallo già con la coda quasi bella, si sapeva che l'evento avrebbe causato tanto vento. Questa è stata la prima allerta che è stata poi mandata. Ecco, poi ogni allerta è accompagnata dalle prescrizioni. Si raccomanda agli enti destinatari di prestare la massima attenzione e di prepararsi con congruo anticipo. Ma uno mi dice, come mi preparo io al vento? La pioggia, l'acqua alta, le conosciamo. Cioè, piove tanto, i fiumi si ingrossano, i torrenti, sì. Ma Vaia è soprattutto vento. Allora, come prepararsi al vento? Non eravamo preparati, non lo siamo tuttora. Perché non è stato solo gli alberi, case, edifici e tanto altro. Quindi il nostro congruo anticipo, anche se l'avessimo saputo prima, probabilmente non ci avrebbe permesso di spostare gli alberi o di mettere i tiranti alle case. Non avremmo avuto il tempo di farlo. Ecco allora che siamo praticamente alla fase operativa. Immaginate i meteorologi che con il passare delle ore, l'avvicinarsi di questa perturbazione, studiano le mappe e studiano sempre più nel dettaglio. Siamo partiti dalla grande scala, siamo passati alla piccola scala. Questa mappa a colori mostra con le frecce nere, che sono delle frecce vettoriali, l'intensità del vento e la direzione. Si può vedere con una scala di colori l'intensità. Attenzione, qui è metri al secondo, è un'unità di misura usata in meteorologia al posto di chilometri all'ora. Per darvi una stima,
1 metro al secondo sono circa 3,6 km all'ora, quindi moltiplicate per 3,5 è una buona stima, insomma. Vedete la scala, arriva a 35 metri al secondo, quindi già siamo oltre i 100 km all'ora, già oltre. Questa è la velocità media. I picchi sono ben superiori per fare una media di questo tipo. Ecco, questa mappa è stata emessa 18 ore prima per la sera di lunedì 29 ottobre e rappresenta su tutta l'Italia di fortissimi venti che vedete prendono origine dal Mediterraneo, da Libeccio, da sud-ovest, curvano sull'Italia ed entrano da Scirocco, vedete, da sud-est verso nord-ovest, quindi lungo l'Adriatico, a premere l'aria umida e a spingerla contro le prealpi, contro le nostre montagne, proprio negli orari più diciamo, rischiosi. Scendiamo ancora più nel dettaglio, perché poi andiamo a vedere le zone colpite, perché queste correlazioni sono immediate, le vediamo poi sul territorio. Questa è una mappa ancora più dettagliata e forse anche un po' complessa. Non guardate nulla se non queste zone nere. L'Italia si individua, faccio il contorno, perché anche più distante non vede, si individua con questo contorno. Noi siamo circa qui, e questa è la scala a colori delle raffiche massime previste. Il nero è superiore ai 160 km all'ora. Questa mappa con diciamo, un'inizializzazione delle 12 di lunedì era per le 6-12 ore successive, quindi questione di poco, quindi precisissima e affidabile. Vedete che questa è la zona del Cansiglio Piancavallo e questa è la zona Trentino, fino su appunto alla zona dolomitica, erano ben evidenziati i valori superiori, cioè a partire da. Quindi poche ore prima si era certi che l'evento sarebbe stato distruttivo. Potevamo fare qualcosa? Potevamo spostare le case, gli alberi? No. Però si sapeva. Adesso voglio mostrarvi cosa è successo a livello, proprio per fare un po' più di movimento. Ecco. Questa è un'immagine, una sequenza di immagini, quindi un'animazione, che ci mostra a scala europea come si sono mosse le nubi proprio in quei giorni lì. L'animazione parte il 27 e terminerà poi il 2 novembre, ma sono sicuro che vedrete bene cosa accadrà qua il 29. Posso farvi, prima di far partire l'immagine, vi faccio notare che con queste forme così che sembrano dei piccoli ciottoli, che ho messi lì, ci identifica l'aria fredda che proveniva direttamente dall'Artico, scendeva e premeva direttamente verso l'Africa. La risposta, che vedremo poi viva, dinamica nell'atmosfera, e quindi con le nubi che si formeranno in questa zona, crea poi il ciclone Varia. Io faccio partire l'animazione, se vedo che c'è da fermarsi mi fermo, perché forse ci sono dei punti più interessanti. Vedete l'aria fredda che punta addirittura il Marocco, l'Algeria, e di risposta l'aria calda, eccolo qua, vedete? Questo piccolo vortice che poi va diciamo, verso nord e continua, guardate fin dove è arrivato, l'energia che aveva in corpo, e anche i giorni successivi non è andata poi così, però quantomeno non abbiamo avuto quel minimo così imponente. Questa è stata l'evoluzione di Vaia. Ho fatto anche uno zoom, ho anzi preso uno zoom dal report di Nimbus, che è diciamo, l'organo della Società Meteorologica Italiana, che ha fatto un bellissimo report. Poi, ecco, ci tenevo a dire una cosa, tutti i dati, tutte le informazioni che stasera vi stiamo dando hanno poi una pagina, anzi 2 slide, con le citazioni e le fonti, quindi chi volesse approfondire, se vuole fare la chiavetta o poi ci sentiamo dopo, comunque sarà online e può andare a verificare quello che stiamo dicendo. Questa immagine da satellite, ore 15:40 locali, sempre del famoso lunedì 29 ottobre, ci fa vedere questo ricciolo, questo minimo di pressione che proprio si avvita e in pochissime ore passa dal Nord Africa, corre su e se ne va verso il Nord Europa. Quello che noi possiamo vedere è che questa enorme massa di temporali e di acqua saliva tutta dritta verso le Alpi, quindi oltre alla forza diciamo, dello scirocco c'è anche la forza di questo ciclone, poi qui faremo proprio una precisazione su cicloni, uragani, ecco, giusto per capire la terminologia, che ha proprio scaraventato, immaginate energie di diverse bombe atomiche, probabilmente decine, sono migliaia, cioè si parla di ordini di grandezza spropositati, cioè non possiamo misurarli, scaraventati dritti contro le Alpi che sono messe perpendicolari al flusso del vento, proprio dritte contro le Alpi. Siccome sono anche un nostalgico
tempo che fu del Bernacca, insomma dei miti del passato in cui sono nato e cresciuto, ho proposto anche la carta del tempo, che era in voga fino a 10-15 anni fa, anche su Rai 1, ore 8 prima del TG, c'era la mappa del tempo. Cos'è la mappa del tempo? È una rappresentazione della pressione atmosferica al suolo, di come la pressione si muove e come sono disposti i minimi e i massimi di pressione. Il vento non è altro che il tentativo dell'atmosfera di compensare le differenze, quindi se i minimi e massimi sono vicini tra loro, il vento sarà molto più forte. Se i minimi sono molto minimi, i massimi molto massimi, l'effetto sarà ancora maggiore. Questa mappa, l'Italia è qui, un po' storta, ma insomma è sempre lei, il nostro stivale, insomma si vede. Vediamo, questa è la mappa per proprio la sera di lunedì, una mappa in tempo reale, vediamo questa linea arcuata con i triangolini che è il fronte freddo, cioè quell'aria che prima è entrata dentro dall'Africa, sta tornando su, quindi sta risalendo da sud-ovest la penisola e schiaccia l'aria calda contro le montagne, aria calda che sta davanti ed è segnalata da questo fronte caldo con i semicerchi, quindi tutta la zona prima del fronte freddo è aria calda e umida che sale contro le montagne, dietro è aria più fredda, più pesante, che tende a schiacciare giù l'aria calda. Siccome l'atmosfera non è infinita, c'è appunto c'è un limite superiore, cosa succede? L'aria fredda è più veloce, passa sopra l'aria calda e siccome è più pesante la schiaccia, ma l'aria calda continua a fluire. Questa situazione, questa accelerazione ha causato, ed è una delle principali cause, dei venti estremi che sono verificati in questo episodio. Quindi tante altre volte abbiamo visto situazioni simili, magari minimi di pressione così bassi sono rari, sono pochi casi. Guardate qua su tutto quanto il panorama, abbiamo 978 ettopascal o millibar, è equivalente. In tutto lo scenario dalla Groenlandia al Labrador non c'è un minimo paragonabile. Quindi abbiamo avuto davvero una perturbazione estrema per le nostre zone. Questi valori sono tipici delle zone del Labrador e della Groenlandia, non certo delle nostre zone. Vediamo i numeri. Cioè, ok, abbiamo visto la configurazione, quindi abbiamo capito che c'è stata un'evoluzione rapidissima di questa perturbazione che ha fatto proprio passare l'aria fredda sopra quella calda e l'ha schiacciata giù, quindi l'ha proprio forzata, l'ha fatta accelerare. Allora, qua sono tanti numeri che girano anche su internet, io ho cercato di fare una sintesi, è parziale, sicuramente sì, ma è l'ordine di grandezza che ci interessa, non sono le singole dimensioni, la singola stazione. Sono dati, ecco, di fonti autorevoli, chiaramente, e anche di una stazione amatoriale su Passo Rolle che ha registrato una raffica massima di 217 km all'ora. Sono 205, sono 220, non cambia. Vedremo anche perché non cambia a un certo punto. Guardate le stazioni, qua c'è un po' tagliato, ma insomma si capisce. Guardate la stazione con il vento più forte, quindi nella nostra zona, Monte Cesen, siamo veramente a pochi chilometri, la quota alle ore 18 e 23 ore locali, che guarda un po' coincide con la mappa di prima che abbiamo visto prima, no? Quei picchi superiori, eccole qua, verificati. Direzione sud-sud-est, lo scirocco, quindi le mappe erano corrette, la direzione era giusta, l'intensità anche. Numeri, risultati. Qui sono altre informazioni un po' anche per capire il Cansiglio, ad esempio abbiamo 121 km all'ora, comunque sono tanti. Abbiamo anche qualche frazione, qualche città, manca il dato di Feltre che non ho trovato, ma per chi è stato a Feltre, anche zona ospedale, ha visto cosa è successo. E in tante altre zone purtroppo alcuni strumenti sono rimasti danneggiati, quindi i dati sono stati persi, non c'era alimentazione elettrica, non abbiamo misurato i picchi, perché prima di questo non è che il tempo fosse rimasto stabile, ha piovuto tantissimo, quindi meno male che siamo riusciti a registrare almeno questi, non è andata poi così male. Quindi ecco, Passo Rolle è un altro esempio, tra le 19 e le 20 e le 21 valori praticamente prossimi, superiori a 200 km all'ora. Ecco poi che, parlando proprio di questi effetti, del perché in alcune valli il vento ha creato situazioni incredibili, è proprio questo. Oltre all'effetto dinamico del vento, quindi questo scirocco che arrivava contro le montagne, quindi trasportava umidità, calore, energia, c'è stato questo fronte freddo, quindi quest'aria che ha scavalcato, è passata sopra all'aria più calda e l'ha schiacciata. L'aria calda non aveva più spazio, prima passava in 3-4 km, c'è un punto da passare in 1,5 km, ma era sempre la stessa, sì, la massa era sempre la stessa, però in uno spazio molto più ridotto. Il famoso effetto Venturi, quindi passa tutta l'aria nei primi 1000-1500 metri di quota, ecco che le valli ne subiscono gli effetti, poi amplificati da zone locali, ci sono
diciamo, chiaramente molti effetti locali che hanno amplificato ulteriormente diciamo, gli effetti già intensi di questa condizione, ma è stato un caso veramente molto particolare, un insieme di fattori veramente, veramente particolari. Anche per la zona del Friuli Venezia Giulia ho voluto prendere questa mappa di ARPA Friuli Venezia Giulia che appunto individua le misure tra i 1000 e i 2000 metri di quota, eccole qua, 173, 200, 144, 100, insomma sono valori compatibili e comparabili con il resto. Sopra i 3000 metri, uno diceva, è Marmolada che c'è la stazione... Sì, il vento, ma non questo vento, proprio per il motivo di prima, perché l'aria fredda era là, sopra i 2005, spingeva, c'era proprio come se fosse un materasso che premeva giù l'aria più calda, quindi gli effetti maggiori, guarda caso, si rilevano proprio tra questa fascia di quota, e questo sì, insomma, si vede un po' ovunque, ecco, nelle nostre zone pianeggianti, sì, un po' di vento, sì, quella sera lì c'era tanto vento anche qua per essere, insomma, ottobre, ma niente di estremo, ecco perché il fenomeno è stato così marcato. Ecco, adesso io mi avvicino verso la conclusione della mia parte, poi faccio un assist al buon Francesco, perché è interessante sapere la velocità del vento. Cioè, sì, dal punto statistico non si è mai verificato, potrebbe essere interessante, ma poi gli effetti sono quelli che contano. Allora mi sono un po' informato, dico, non è il mio campo, però in questa ricerca ho approfondito anche un po' questo aspetto, mi sono chiesto, prima di tutto, quanta energia ci vuole buttare giù un albero? Cioè, prendo un abete e comincio a dargli spallate, non è che scende, che cade l'abete, male marcio, ma a me non è mai capitato che un abete vada giù con una spallata. Anche se ci mettiamo in 3-4 a spingere, non credo ce la facciamo. Mi sono chiesto, ma quanto vento ci vuole buttare giù un abete? Guardandoli mi sembravano eterni. Siccome non è la prima volta che avvengono tempeste, adesso le ultime slide poi parlavano di questo, ho detto, qualcuno ci aveva già pensato a sto conto, di solito qualcuno ha detto, beh sì, calcoliamolo. E allora cosa è successo? In diversi studi, non sugli abeti ma su alberi chiaramente di altra natura, in Europa si è stabilito, diciamo, una specie di relazione tra la velocità in metri al secondo, torniamo alla famosa conversione per 3.6, infatti l'ho messa qui proprio per insomma, creare un punto di discontinuità, tra appunto la velocità del vento e la percentuale di alberi che cadono in una certa area. Sono studi fatti sulla base di altre tempeste nel nord Europa, che vedremo tra poco. E non sorprende che da un certo punto in poi 30 metri al secondo sono circa 100-110 km all'ora. Parlavamo prima di 160, 200, è il doppio in alcune zone. Già quando siamo, questo grafico parla di 42 metri al secondo, 151, che è un vento davvero sostenuto, già abbiamo superato la metà. Cioè la maggior parte degli alberi, più della metà degli alberi, ha già subito danni o già stata, diciamo, abbattuta dal vento. È facile considerare che questo grafico, se potesse crescere, andrebbe su, un po' come la famosa CO2 di prima, andrebbe su quasi verticale. Quindi c'è un punto di rottura oltre il quale effettivamente il vento distrugge, non c'è più albero che tiene. E questo lo vediamo, l'abbiamo visto. Nelle zone dove il vento ha superato questa soglia, la distruzione è stata praticamente completa. Ecco, le zone più colpite, perché chiaramente Vaia è stata vastissima, quasi un gioco di parole, però le distruzioni da vento sono avvenute proprio in zone molto ristrette. Infatti mi ero anche stupito di altre zone un po' più, diciamo, fuori dai nostri interessi primari, però quello che vediamo è una conferma, guardate di nuovo, alla previsione del vento delle massime velocità, alla diciamo, componente da scirocco, quindi da sud-est, che va a impattare proprio ortogonalmente ai nostri rilievi, e poi appunto alle velocità del vento rilevate. Questo grafico rappresenta, diviso appunto per comune, qua si vede Vittorio Veneto, eccolo qui, rappresenta la percentuale di area forestale danneggiata rispetto all'area forestale. Ecco, quindi è facile, questo grafico si vede, diciamo, i numeri si vedono un po' come ve li leggo. L'ultima fascia, quella più rossa, va da circa il 28% a circa il 47%, cioè vuol dire un albero ogni 3 sicuramente è stato abbattuto. Vedete quant'è la diffusione del fenomeno, come ha colpito, e soprattutto come a un certo punto anche qua c'è una divisione netta. Questa è la valle dell'Adige, del Trentino Adige. In quel fondovalle le condizioni non hanno creato quanto abbiamo visto di là, perché abbiamo detto che i problemi principali sono stati proprio in quota tra i 1000 e i 2000 metri, per il motivo detto prima. L'aria calda riusciva a passare sotto, a un certo punto è a metà che non passava più, e lì ecco gli effetti.
Vedete che l'estensione è davvero notevole. La penultima slide, ecco, è un po' anche per confermare di nuovo le aspettative, ovvero qual è l'esposizione dei versanti più colpita da questo evento. Non è difficile comprendere che sarà quella più esposta al vento dominante, quindi al vento da sud-est. Questa è la zona appunto dell'Alto Adige, vedete che con questo grafico hanno individuato la superficie più esposta, diciamo, qua c'è un errore chiaramente, che è nord-est, est e sud-est, però sud-est sono i versanti più colpiti perché direttamente intersecati dalla corrente che risaliva dall'Adriatico, quindi più colpiti in assoluto. E questo si vede un po' dappertutto. In alcune valli gli effetti orografici hanno piegato le correnti, quindi sono zone che vedi in cima e dici no, cioè, non arriva da lì, però chiaramente l'orografia tormentata ha generato degli effetti locali davvero, che poi anche Francesco poi ci racconterà, molto diversi dalle anche delle aspettative. Ecco, la penultima slide, credo, ci fa fare un confronto. Io sono sempre lì a dire, ok, confrontiamo numeri con numeri, no? Ecco, quindi un po' di numeri su questa tempesta Vaia. Premessa, sono stime, chiaramente, perché contare quanti alberi sono stati abbattuti stimerei chiunque a farlo, però quello che noi dobbiamo confrontare sono le quantità, l'ordine di grandezza. Allora, prima di guardate questa, tempesta Vaia, venti maggiori 190 all'ora, abbiamo visto, abbiamo misurati, circa 8,6 milioni di metri cubi di legna abbattuta. È una stima, troverete su internet, sono 9,2, 8,4, insomma, ma l'ordine di grandezza è questo, non si fa distanti. E un'estensione colpita all'incirca di 41.000 ettari. Per restare in Italia, prima di spostarci sulla grande scala, andiamo anche al famoso 66, che è stato uno dei mezzi di confronto, dire, ma quella volta, il problema principale è che quella volta non c'erano mezzi e strumenti per misurare, tanto la velocità del vento, perché spesso c'era una stazione per regione e non c'era il tempo reale, e soprattutto poi non è stata fatta un inventario così accurato per poter confrontare gli elementi. Il 66, poi lo vediamo nell'ultima slide per le precipitazioni, ha avuto ben altri effetti per l'alluvione. Per il vento sì, ci sono stati anche con Francesco, l'altra sera guardavamo una pubblicazione della magnifica comunità di Fiemme, se non vado errato, comunque c'è sulla biografia, e facevano vedere un articolo con delle foto dell'epoca con dei versanti erosi dal vento, ma non ci sono dati, non ci sono numeri che ci possono permettere di confrontare. Allora confrontiamo quello che abbiamo, limitiamoci a questo. Nel 90 la tempesta Vivian, che poi è richiamata anche qua, diciamo, abbatté sulla zona del Piemonte dagli 80 ai 100.000 metri cubi, quindi stiamo già parlando di 10 volte meno, e già all'epoca sembrava un evento straordinario. Altri eventi, come in Toscana, 320.000 metri cubi di legno, qua abbiamo 8 milioni, ma è tanto, è poco? Per il nostro territorio è tanto. Ma se andiamo su una scala maggiore, quindi ampliamo il nostro orizzonte, andiamo all'ambito europeo. Questo è un grafico, una rappresentazione degli schianti da vento dal 50 ad oggi, di nuovo stime, non sempre attendibili, non sempre precise, ma ci fa capire bene di cosa stiamo parlando. Vorrei farvi subito notare, Lockheed Martin era il dicembre del 99, prima di Natale, ecco qua, velocità misurate fino a 250 km all'ora e 240 milioni di metri cubi di legno abbattuti, con un'estensione che colpì il nord della Francia, parte della Germania e poi anche verso la Polonia. 240 milioni di metri cubi stimati. Tempeste Vivian, di cui abbiamo già parlato, colpirono in realtà maggiormente la parte esterna delle Alpi. Le Alpi a volte ci proteggono, quando viene da nord il vento, qua non è che possa fare tanto. Ecco, 120 milioni di metri cubi. Altre tempeste, leggendo così proprio per scorrere i numeri, si parla di 65, di 77, 42, 46, 25, 44. Insomma, diciamo l'Europa è abituata a fenomeni di scala molto più grande. Questo non sminuisce però quello che abbiamo avuto noi, perché si è verificato in un territorio molto piccolo e ristretto e che noi viviamo, sul quale noi viviamo e sul quale anche noi poi andiamo a sciare, andiamo comunque a svolgere anche la nostra attività ludica, se volete, però c'è anche chi ci vive. Quindi non era certo mia intenzione sminuire l'evento per dire no, beh, ma insomma è successo di peggio, siamo tranquilli. È per farvi capire anche l'ordine di grandezza. Non dirò, perché è un po' difficile da dimostrare e non vorrei espormi, ma se andiamo a vedere dal 50 ad oggi
quando sono venuti questi eventi estremi, allora qui se non sbaglio siamo al 67, 69, poi passiamo al 90, passiamo qua al 72, 2004, 2007, 2005, 99, 2009, inizia a suonare questo 2000 e torna dentro, no? Ma sarà forse un caso, difficile da dimostrare, ma l'energia che abbiamo qui è sempre la stessa che abbiamo messo in gioco, che si trasforma, probabilmente una relazione c'è davvero. L'ultima slide riguarda l'aspetto pluviometrico, che in questa perturbazione è stato forse un po' messo da parte, ma forse anche giustamente rispetto agli effetti del vento che abbiamo visto. E le precipitazioni in questo evento hanno superato i dati del famoso novembre del 66. C'erano meno stazioni? Sì, ma dove è stato possibile fare il confronto i dati sono superiori. Sofranco, 715 mm di pioggia, cos'è? Come paragonarli? A Vittorio, anche se mi dice che piove sempre, non è che piove sempre, ma cadono circa 1400 mm di pioggia mediamente all'anno. È come dire metà della pioggia di Vittorio caduta in 96 ore, ma non solo lì, in territorio molto esteso. Guardate la fonte ARPA chiaramente in scala di colori da 0 mm a 800 mm. Guardate la zona appunto dell'Agordino, la zona anche la zona parte del Cadore, che poi si sposta anche in Trentino, insomma la zona del medio Dolomiti e delle basse Dolomiti sono state più colpite in assoluto, con valori superiori per molte stazioni a 500 mm, con tempi di ritorno, cioè statisticamente ogni quanto ci aspettiamo un evento simile, superiori ai 50 anni, superiori, non ci sono studi abbastanza indietro nel tempo per compararli, sappiamo che almeno è più di una volta ogni 50 anni, però se magari fra 3 anni ricapita, ci troviamo qua a dire è ricapitato dopo 3 anni, ci avevamo detto che le statistiche sono 1 ogni 50. E chiudo solo con, questo confronto col 66. Nel 66 venivamo, io non c'ero, ma venivamo da un periodo precedente all'alluvione molto diverso dal punto di vista meteo. Vi ricorderete che penso fino a poche ore prima che iniziasse a piovere anche sull'Agordino c'era un vastissimo incendio che colpiva una zona dell'Agordino, c'era il fumo che si vede anche qua a pomeriggio, perché era secchissimo, erano settimane che non pioveva, a settembre caldissimo, ottobre caldissimo, poi in 2 giorni siamo passati dall'incendio a questo. Di nuovo non è la dimostrazione che il riscaldamento globale, ma ci avviciniamo a un'idea che possa essere così. Ci avviciniamo un'idea. Nel 66 cosa cambiava? Prima aveva piovuto molto, aveva nevicato in montagna, poi quel famoso 4 novembre lo scirocco, quindi l'aria molto calda, ha fatto fondere, ha fatto piovere fino al 2000, 2005, 2006 su un territorio che era già saturo d'acqua. Erano altri tempi, c'erano meno opere di difesa, meno monitoraggio, meno real time, che invece adesso con delle mappe si vede subito c'è un problema, e gli effetti furono devastanti. Quindi principalmente abbiamo avuto valori più alti, ha piovuto di più del 66, ma su un territorio che partiva con delle basi diverse. Direi per fortuna, perché lascio solo immaginare che se settembre-ottobre avessero fatto il loro mestiere, avrebbero trovato, cioè questo episodio avrebbe trovato un terreno già pieno d'acqua. Lascio solo pensare alle conseguenze. Grazie e lascio la parola a Francesco. Buonasera a tutti, io mi chiamo Francesco Poloni e sono un neolaureato alla magistrale di Scienze Forestali a Padova. Allora, sfrutto l'assist di Andrea perché io vi racconterò questa sera che cos'è successo ai boschi, ma non farò una cernita dei danni, non è che mi limito, anzi non passo proprio a elencare i danni, perché sarebbe anche noioso, poi comunque li abbiamo visti un po' tutti tra telegiornale, i social e anche passandoci in macchina, perché no? Io più che altro vi racconterò come mai i boschi si trovavano in quello status quo quando è arrivata la tempesta Vaia. Cioè, vi racconterò alcuni motivi storici per i quali i boschi avevano quelle caratteristiche lì, tali che poi succedesse quello che è successo. Mi concentrerò soprattutto sulla zona delle Alpi esterne, prealpi, quindi
a sud di una ipotetica linea che io vedo congiungere Agordo e Longarone. Ecco, a sud di questa zona qui verte quello che vi sto per raccontare. Poi tratterò anche un po' quello che è avvenuto oltre, nelle vallate più interne. Dunque, allora, ho messo anche la domanda iniziale. Allora, il bosco, come lo immaginiamo o com'è realmente? Perché devo partire innanzitutto dal concetto di bosco, ma non la definizione, cioè non ha importanza. Più che altro, che cosa abbiamo in mente noi quando parliamo di bosco? Cioè, da talmente tanti secoli, se non millenni, l'uomo modifica il bosco a seconda delle proprie esigenze. Per esempio, prodotti eduli, oppure per fare spazio all'allevamento e quindi selezione delle specie e altre no, ma soprattutto nei boschi, insomma, almeno da qualche secolo, prevale la funzione produttiva, cioè produrre legno, il legno su cui appoggiamo le cose, su cui siamo seduti, insomma. È importante la funzione produttiva, anzi è prevalente in questi ultimi secoli, soprattutto dall'800 in qua. Quindi noi ci siamo talmente abituati a vedere il bosco, tra virgolette, manomesso, che ormai ciò che abbiamo in mente come concetto di bosco ideale, cioè quel qualcosa di selvaggio, intoccato, è in realtà il bosco trattato, il bosco modificato, il bosco trattato e cioè soggetto a selvicoltura. La selvicoltura è un concetto che unisce coltivazione, anzi unisce due concetti, la natura e la coltura, perché si tratta di dare un assetto ai boschi in modo tale da ottenere legno. Per esempio, nel nostro caso più frequente, abbiamo il Cansiglio qui dietro, è l'esempio più lampante, infatti l'ho messo come immagine di copertina, perché appunto noi da sempre modifichiamo il bosco, adesso prevale la funzione produttiva e abbiamo questo mix di natura e coltura, dove la natura è il fatto che le specie crescono spontaneamente, non andiamo lì a piantarle. Coltura è perché a un certo punto gli diamo noi un assetto al bosco attraverso dei tagli che non sto a spiegarvi, anche perché io stesso ho un po' di studiati anni fa, quindi non è che me li ricordo alla perfezione. Abbiamo l'aspetto naturale delle specie che crescono spontanee e l'aspetto colturale, cioè che noi facciamo in modo che quella specie o quelle poche specie che ci servono colonizzino tutto il bosco. E infatti il Cansiglio cos'è? Sono chilometri e chilometri di faggio. Per questo motivo. Perché ci serve il legno di faggio. Tra l'altro il Cansiglio è la riserva di legno per la Serenissima fin da 5 secoli a sta parte, ed è appunto l'esempio più lampante, che vi ho messo anche come immagine proprio perché noi tenderemmo a immaginarcelo come bosco ideale il Cansiglio. Quando ci si passa, quando si sale su per le curve di Fregona, si pensa, qua di sicuro è tutto selvatico, qua questo non lo tocca nessuno, invece no, è perfettamente un esempio di bosco selvicolturale. E pensate che comunque in Europa, ma comunque anche in tutta la fascia temperata, almeno dell'emisfero boreale, le foreste intoccate sono pochissime, saranno un 5% in tutto. Ora non sto a dilungarmi nei numeri anche perché io stesso non me li ricordo granché. Comunque è tutta selvicoltura. Da Vancouver a Pechino, tutta la fascia temperata, tutte le foreste della fascia temperata sono selvicoltura. Noi però, nel corso del Novecento, ci siamo spinti un po' oltre, perché abbiamo osato un po' troppo. Allora, abbiamo provato a togliere la parola natura dal concetto di selvicoltura. Ecco qua. Quindi, togliendo la parola natura, è rimasta solo coltura. Come abbiamo fatto a togliere l'aspetto naturale? Abbiamo piantato noi gli alberi. Siamo andati a piantare alberi della stessa specie, sempre per la stessa finalità, cioè il legno. Utilizzare il legno di quelle specie. Però siamo andati là noi a piantarle in fila, che è una cosa inguardabile secondo me, prevalentemente in fila, filari, proprio come l'agricoltura, soltanto che è stata fatta praticamente agricoltura con gli alberi. Al posto di
dei frutteti tutti in fila, mele, pere, o la vite, alberi da legno. Quindi, insomma, ci abbiamo messo del nostro, soprattutto poi proprio qui nella zona alpina esterna, prealpina, che va compresa tra i nostri primi rilievi, anche di alta collina, come può essere, non so, già il Montello è un esempio ottimo, oppure i Colli Asolani, fino a quella linea che vi ho detto prima di immaginare che congiunga Agordo e Longarone. Lì abbiamo osato tantissimo perché abbiamo piantato fuori zona, cioè a quote troppo basse, soprattutto l'abete rosso, che, come avete visto, è stato il protagonista indiscusso degli schianti il 29 ottobre. Anche dei faggi, infatti un po' anche col faggio abbiamo osato, poi lo riprenderò. Ma appunto l'abete rosso è stato il principale protagonista, che sulle prealpi e alpi esterne non andrebbe mai piantato sotto i 1000 metri di quota, perché è una specie che crescerebbe, e per crescere non intendo uno qua e là, uno ogni tanto, ma intendo proprio fare boschi puri. L'abete rosso crescerebbe nella regione alpina medio-interna, cioè dalla fascia, quella che vi ho detto, Agordo, dal Longaronese in su, tanto all'interno, nelle vallate continentali, all'interno delle Alpi. Per esempio a Dobbiaco è pieno. Anche lì è selvicoltura perché ci sono abeti rossi dappertutto, però lì dovrebbe crescere. Da noi invece dovrebbe trovarsi sulle prealpi esterne, quindi su quelle, per prealpi esterne intendo quelle alla cui cima potete vedere il Golfo di Venezia col binocolo, per esempio il Cesène, il Visentin, il Grappa, dovrebbe crescere dai 1300-1400 in su. Nelle Alpi esterne e prealpi interne, quindi tutti i rilievi che abbracciano l'Alpago, la Val Belluna, la Valle del Mis, quelle zone lì, sarebbe bene trovarlo lo si trova dai 1100 in su, però noi li abbiamo piantati anche molto più in basso. Ci sono tantissimi boschi, li chiamo così, ma boschi tra virgolette, perché in realtà sono piantagioni, di abete rosso a quote estremamente basse, a Farra d'Alpago, che è a 395, intorno a Belluno, se no ce ne sono tante a 500-600 metri di quota in Alpago, e non ci dovrebbero essere. E quindi veniamo al come mai ci sono tutti questi ettari di abete rosso piantati fuori zona, cioè troppo in basso appunto. Come mai c'è stata questa smania dell'abete rosso dappertutto? Allora, una prima tappa è stata l'autarchia. 1935, l'Italia ha attaccato l'Etiopia, siamo stati puniti dalla Società delle Nazioni Unite e non c'era permesso di importare niente se non carbone e petrolio. Quindi dovevamo produrci anche il legno da noi, non potevamo più importarlo. E allora Mussolini, stimolato dai selvicoltori dell'epoca che stravedevano per l'abete rosso, come succedeva in Germania, Mussolini ha detto, piazziamo abete rosso ovunque. Ed è da lì che sono nate le prime piantagioni di abete rosso. E, siccome a quote troppo basse e sui rilievi troppo esterni, se non a quote stellari, non sono sopravvissuti, almeno io non ho visto boschi che possono avere quell'età lì, cioè circa 80-85 anni, anche perché è impossibile, perché dove fa troppo caldo l'abete rosso vive al massimo 60-70 anni. Ho preso dal fantastico sito di Flixbus una foto della foresta nera in Germania. Questa è la foresta nera. A vedere tutta quella quantità di abeti, qualcuno di voi potrebbe pensare, ma sarà altissima, sarà 1.500-1.600? No, il dosso più alto la montagnola lì della foresta nera è 1.400, ma la quota media è sui 1.000, anche 900, ci sono tantissimi rilievi a 900, 800, però c'è abete rosso dappertutto, su una zona che in realtà sarebbe da faggi, querce, perché il clima non è tanto più freddo di qua, anzi, cioè Friburgo, sud-ovest della Germania, va su a 38 gradi tranquillamente, cioè poco più fresco di Conegliano. E in questi rilievi qui non ci dovrebbe essere l'abete rosso, però ce n'è tantissimo, proprio perché in quell'epoca il modello tedesco prevedeva abete rosso a tappeto ovunque, tant'è che a forza di piantarlo ne crescono tanti anche da soli, sostituendo proprio, siccome l'abete rosso, specie dove non c'è bosco, è molto competitivo, cioè
Dove non c'è bosco, alcuni abeti rossi crescono anche a Fregona, tanto per dire, che è a 300 metri. Abete rosso è molto competitivo, allora va dove può. E la foresta nera, tra l'altro, deve il nome a tutta questa eccedenza di abeti che non ci dovrebbero essere. Poi, ecco qua, anni fine 40, fino a tutti gli anni 60, c'è la tappa, secondo me, più importante per l'affermazione di questi pseudoboschi nelle nostre montagne esterne. Allora, dopo la Seconda Guerra Mondiale, i boschi erano devastati, anzi è un eufemismo dire devastati. Erano, insomma, impresentabili e inutilizzabili. Quindi, proprio, sì, fine anni 40, sulla scia del modello tedesco e anche del fatto che le latifoglie avevano stufato, oltre a essere devastate, proprio si pensava, sono state distrutte, bene, è l'opportunità per piazzare abete rosso. Allora, per ricostruire i boschi, per nobilitarli, provare legno nuovo anche, perché no, venivano introdotte conifere, anche importate da altre zone del mondo, ma soprattutto l'abete rosso. Guardate quanti, per esempio, qui. Ecco, tra un po' vi dico dov'è la foto. Inoltre, questa ricostruzione forestale post-bellica era anche un po' un'opportunità per le famiglie che avevano il terreno agricolo e che l'avevano perso, che era stato bombardato e quant'altro, era un'opportunità per rifarsi un reddito. Al posto di piantare, non so, frutteti o altro, cavalcavano l'onda delle piantagioni di abete per adibire il proprio campo alla coltivazione dell'abete. Per cui, perché no? Proviamo e poi vendiamo il legno e ci facciamo un po' di soldi. Quindi era anche un po' una ricostruzione sociale, insomma, per mettere un po' di andare avanti a queste famiglie contadine della bassa montagna che si erano trovate il terreno devastato. Ecco qui. Questa foto l'ho scattata vicino alla stazione dei treni di Santa Croce del Lago, ecco, se avete presente, quasi, sì. E guardate quanto è vasta, quanto è lunga questa piantagione di abeti rossi. Indicativamente ha proprio 60 anni circa, periodo post-bellico, anche perché l'assetto è quello, pieno, non c'è spazio per altro. E la quota è clamorosamente bassa, perché Santa Croce del Lago è a 3,80, 400, qui è il dosso dietro, quello che guarda verso Sella, e saranno 4,50, insomma, troppo basso, troppo. E ok, la seconda tappa l'abbiamo vista, poi c'è una terza tappa che però non è più storica, sociale, economica, ma è un po' più psicologica e affettiva, anche un po' di compassione, perché a forza di piantare abeti rossi dove non andavano piantati, abeti rossi ma anche altre conifere come l'arice, che cresce tra l'altro ancora più in alto, e ce ne sono in Fadalto, anche a 9, che è a 250 metri sul livello del mare, quindi proprio abbiamo osato nella maniera più assurda. In questi anni qui, anni 70-80 appunto, chi nasceva in quelle zone lì in cui venivano piantate conifere pensava, crescendo a fianco a un bosco finto di conifere, non pensava che fosse finto, credeva che però quella fosse l'espressione naturale del bosco in quella zona. Quindi guai toccare le piantagioni, non si toccano, è quello il bosco, quello ci deve essere. E allora cosa si faceva? Si piantava qualche altro abete, si piantava qualche altro larice, tutto perché ci si era affezionati ormai. E tra l'altro, sì, quindi le piantagioni venivano arricchite, talvolta veniva anche fatto qualche, non proprio piantagione, ma piantato qualche gruppetto così sporadico, completamente a caso, non so, al limite del proprio giardino, il filare un po' pieno, simil bosco, al limite della proprietà. Quindi tutti artifizi per mantenere delle conifere che non ci dovevano essere, ma la gente non lo sapeva. Poi, anni 70-80, anche fine 60 comunque, quando la popolazione si stava trasferendo in massa verso le città, questa mania di piantare gli abeti era un po' un modo elegante per dire
dire ci faccio bosco era un modo elegante per dire pianto là tutto e vado in città. Quindi, siccome suonava male dire abbandono tutto e me ne vado, si faceva un po' di bosco, così. Visto che tra l'altro, legato anche al motivo psicologico, ci stava, perché ovviamente il Fadalto, secondo tanti, era zona da conifere, e invece no. E Vaia ce l'ha insegnato, perché ne ha spazzate via tante. E infatti, Vaia, non so se lo riconoscete questo... ecco, da Mosè. Infatti era uno dei miei finti boschi preferiti, perché a me piacciono le cose trash, a me piace la finzione. Cioè, fin da piccolo in questo bosco io pensavo fosse naturale quando ero piccolo, e quindi mi immaginavo chissà che scene di caccia in mezzo a tutto quel buio. E invece no, invece crescendo cascano i miti e sono anche cascati gli alberi. A dicembre ho scattato questa foto, il bosco è rimasto su, sarà un terzo del bosco che è rimasto su, ecco, e più o meno si può ascrivere a fine anni 60, anni 70, così, in cui c'era un po' questa, così, sì, per non lasciare niente, ci facciamo l'abete rosso, il bosco di abete rosso. Poi un esempio di pseudo piantagione, perché non solo la piantagione è una finzione, ma bisogna anche fare le piantagioni finte. Questa qui è una piantagione a scopo ornamentale che c'ha i laghi blu, giù in fondo, infatti vedete l'autostrada qui. Questa foto qua l'ho fatta ai laghi blu nel 2016 e vedete gli abeti non sono tanto vecchi, avranno 30 anni, anni 80, sì, anche una quarantina d'anni circa, ecco. E risponde un po' allo stesso criterio, cioè il Fadalto è zona da abeti, certo, insomma, e allora facciamo anche noi, ci facciamo sta zona qua, turistica, con gli abeti rossi, tutto sulla scia psicologica, affettiva, che credeva che l'abete rosso ci dovesse essere lì. Poi ci sono alcune tappe un po' più casuali, che non oserei neanche forse chiamarle tappe, ma proprio così, avvenimenti, correnti. Allora, le feste degli alberi, non so se avete presente, ecco, io ho i parenti materni dell'Alpago, quindi lì andava molto più di moda Alpago e Valbelluna che non al di qua delle Prealpi fare le feste degli alberi. E ho messo in parallelo alle tappe 2 e 3, ricostruzione e sentimento. Sì, perché siccome le feste degli alberi sono state fatte da fine anni 40 circa, tutti gli anni 50, fino anche a buona parte degli anni 70, perché io ho avuto sia i nonni materni che vi hanno partecipato, sia mia madre nel 72-73, le feste degli alberi un po' rispondevano all'esigenza ricostruttiva, post-bellica, che vi ho mostrato prima, e in parte anche, nella loro seconda parte, quindi anni 70, all'ostentazione psicologica e affettiva appunto di quegli anni. Per cui anche lì, soprattutto questa fase qui non è esente dagli errori fatti prima. Guardate qui, ho messo per ciascun punto una foto. Ecco qua. Questa foto qua è in Alpago, verso la Mosano, 600 metri circa di quota. Se guardate bene, allora ci sono dei faggi che dovrebbero crescere almeno da 800 in su, e qui siamo a 600. Poi questi qua scuri, ovviamente inconfondibili, gli abeti rossi, che dovrebbero crescere dai 1000-1100 in su. E se aguzzate un attimo la vista, questo verde chiaro qui sono dei larici, che stanno bene in Falzarego, no? Non di certo a 6,30 in Alpago, per cui ci abbiamo andato veramente dentro con la fantasia. Ma era bella la festa degli alberi, mia mamma me ne ha sempre parlato bene, si faceva merenda tutti insieme, si andava fuori ciascuno con un albero, lo si andava a piantare nel bosco, totalmente a caso, però lo si piantava. Un faggio, qualcuno aveva un faggio, qualcuno un abete rosso, qualcun altro un abete bianco, quindi una rinfusa di alberi, ma perché? Perché era bello, poi tutti sti terreni spogli, perché prima c'erano tutti pascoli fino agli anni 50, quasi 60, erano quasi solo pascoli in Alpago, quindi dai, buttiamoci, facciamo bosco, è bello, eh? Ecco, e appunto adesso stiamo smaltendo un po' i danni, abbiamo osato un po' troppo.
Poi anni 80-90 il fattore pietà, perché c'era un po' la moda di piantare gli alberi di Natale che facevano pena dentro casa, tenuti, non so, da metà dicembre fino all'Epifania dentro casa, perdevano gli aghi, allora si diceva, bon dai salviamolo, lo piantiamo, non so, nella siepe, oppure qualcuno, vedo diversi abeti piantati sui bordi delle ferrovie. Per esempio in centro a Treviso ci sono degli abeti messi lì in mezzo al cemento che non so che cosa ci stiano a fare. Insomma, c'era un po' questo fattore pietà, piantiamoli, perché si pensava che piantando l'abete fuori smettesse di soffrire, e invece no. Spesso gli abeti che si riprendevano prolungavano la propria sofferenza per un'altra decina d'anni, quando in realtà era meglio buttarli subito nella concimaia. E questo qui, fotografato appena prima del lago di Pradella, è, penso, un classico abete da fattore pietà, e ne approfitto per presentarvelo perché è l'abete più brutto che io abbia mai visto. Questo qua è veramente il più brutto che io abbia mai visto. Ecco, lì da solo sul fosso, e se passate d'estate c'è anche un fico che cresce qua sotto. Ecco. Ok, siamo con le presentazioni, insomma. Ecco qua. E poi vari ed eventuali, ornamento, motivi ignoti, motivi che non si sanno, anche momenti così di... Ecco, mi avete capito tutti. E questa qui è una fantastica una piantagione, non so se si vede bene, sono tutti abeti molto piccoli, la si vede meglio qua dallo schermo, che purtroppo non posso mostrarvela. C'è tutta questa distesa di abeti rossi, piantati proprio a mo' di piantagione, lì al maneggio, dietro casa, a Conegliano. Ne ignoro i motivi, perché non so, è anche piantata in modo abbastanza casuale, non è in fila, non è coetanea, non lo so proprio, quindi ornamento e motivi ignoti. Ecco qua. Bene, allora, cosa significa abete rosso fuori zona? Soprattutto alla luce degli insegnamenti della tempesta Vaia, che ha fatto piazza pulita laddove, insomma, serviva parecchio. Allora, l'abete rosso fuori zona nella pratica significa solo danni, solo difetti. E adesso li vediamo uno alla volta. Dunque, l'abete rosso è uno degli alberi con l'apparato radicale più superficiale in assoluto. Viene detto apparato radicale orizzontale perché non ha alcuno sviluppo in profondità. È tutto a raggiera, le radici sono tutte a raggiera intorno al fusto. Per cui basta un colpo di vento un po' troppo forte e il piatto radicale viene letteralmente alzato e l'abete cade. Poi, dove il clima è troppo caldo e tra l'altro anche umido, perché la zona prealpina, le Alpi esterne, non solo la calura estiva può picchiare bene, ma tra l'altro sono anche molto umide, piove tanto. Le prealpi sono le zone più piovose in assoluto, le prealpi del nord-est Italia, tra l'altro, sono tra le zone più piovose di tutta Europa, soprattutto verso est, ma anche noi in Veneto non scherziamo, come anche Vittorio, che si dice che piove sempre, insomma, sì. Ecco, quindi, da Coneglianese tra l'altro, quindi dove il clima è molto caldo e umido, come in queste zone, a sud di quella linea ipotetica che vi ho detto, Agordo-Longarone, si sviluppano abeti rossi con la chioma densissima. Gli aghi sono lunghi, le fronde quindi pesano e hanno uno sviluppo a tenda, che è perpendicolare al suolo. Ed essendo perpendicolare al suolo, si sviluppa in modo perpendicolare al vento. Avete presente che quando sta arrivando un temporale bisogna tirare dentro la tenda da sole in terrazza, perché sennò il vento la squarcia? Ecco, allo stesso modo le fronde dell'abete rosso, che cresce in posti troppo caldi, ha questo aspetto qui. Fronde pesantissime che intercettano il vento. Per cui sembra, questo qui è un abete che ho fotografato fuori casa, sembra che sia in forma, e in realtà
si chiama habitus nel caso degli alberi, la loro silhouette viene detta habitus, è un habitus molto vulnerabile, perché se tira vento troppo forte, le fronde intercettano il vento, fanno resistenza, ovviamente non vincono, e questo elemento sommato all'apparato radicale, facendo 1+1, ti viene giù l'abete con una velocità estrema. E poi c'è il discorso del ciclo vitale breve. Dove fa troppo caldo, appunto, dove c'è una buona umidità dell'aria, l'abete rosso cresce molto velocemente e con la stessa rapidità con cui cresce presenta marciumi interni, per cui la vita massima è 80 anni, ma penso nelle zone tipo Alpago. Da noi, anche in Fadalto per esempio, non so se arriva a 60 anni un abete, per cui è probabile che già a 40 anni sia marcio dentro e non ce ne accorgiamo, anche perché fuori è rigoglioso. Ha le fronde pienissime. Qualcuno lo vede e dice wow, che bene che sta. Il giorno dopo è caduto sulla macchina, sulla tettoia, su una persona, per cui è molto ingannevole, cioè si scherza col fuoco piantando abeti rossi dove non andrebbero piantati, sono solo rischi. E in più, il discorso anche anticipato da Andrea prima, riscaldamento globale, insomma, da noi negli ultimi 30 anni l'estate si è scaldata parecchio, prendendosi anche pezzetti delle stagioni intermedie, che insomma a volte a ridosso dell'estate, sia dalla parte primaverile sia dalla parte autunnale, ci sono notevoli scherzi di caldo prolungato, per cui questo aspetto va a peggiorare ciascuno dei 3 aspetti precedenti. Ecco qua. Dunque, mi sto avviando verso la fine e ho messo qui delle considerazioni dal mio punto di vista. Allora, per i boschi alpini in generale, quindi tutte le Alpi, secondo me la soluzione è mantenere le specie miste, sia per più resistenza, perché magari la differenza di silhouette fa molto, cioè alcuni alberi hanno una certa struttura, altri ne hanno un'altra, per cui a modo loro, in cooperazione, attutiscono gli effetti, per esempio, del vento troppo forte. Ed è un discorso anche di resilienza, cioè che se ci sono più specie e ne cade una, rimangono le altre. Per cui il bosco non è da buttare, non è completamente smantellato. E per questo, appunto, poi parlerò anche della selvicoltura fatta nelle Alpi più interne, che ha solo abete rosso praticamente. Ecco qui, dettaglio per le Alpi esterne e prealpi, cioè Alpago, Valbelluna, Basso Longaronese, Basso Agordino, zone nostre. Dunque, è zona da latifoglie miste, per cui tutto ciò che avete visto prima, le piantagioni, le feste degli alberi, tutte quelle conifere lì sono assolutamente fuori per fuori. Dunque, quelle zone lì sono zone da latifoglie nobili, tra i 500 e i 1000 metri. Le latifoglie nobili sono delle pioniere secondarie che anticipano il faggio e che sono, non so se avete presente per esempio l'acero di monte, i tigli, sono tutte latifoglie da quote medio-basse, montane, che hanno anche un buon legno, hanno un buonissimo legno. Per quello vengono dette latifoglie nobili, crescono abbastanza veloci, ottima qualità e sono della zona, 500-1000 metri. Poi un po' più in alto, col baricentro un po' più in alto, tra 800 e 1200 metri, si può lasciare tranquillamente la faggeta come in Cansiglio. Infatti i danni che ci sono stati sono anche relativamente circoscritti. In Cansiglio non sono caduti tantissimi faggi. Per cui è una quantità, diciamo, normale per un evento tosto così. E anche lì, secondo me, sarebbe bene un po' mantenere il misto all'interno anche della faggeta, lasciando degli spazi di latifoglie nobili, giusto per un discorso, come vi ho detto prima, di resistenza e resilienza insieme. Poi, se proprio, ecco qui le postille, 1 e 2, se proprio si desiderano le conifere, secondo me, cioè anzi, senza secondo me, bisogna mantenere il bosco misto e quindi lasciare o qualche conifera qua e là, o gruppetti di conifere che non siano troppo estesi e comunque sempre a quote, insomma, se non proprio ideali per le conifere, vicine. Per esempio, non so, un abete rosso magari no a 500, no a 400, ma a 900. È già una quota più ragionevole. E appunto anche lì mantenere il bosco misto. Postilla 2, molto più grave, cioè se proprio non si è capito niente, se
se proprio la tempesta Vaia non ha insegnato nulla e se proprio si vuole rifare la piantagione di conifere, va bene, facciamola, a nostro rischio e pericolo, però che si abbia almeno l'accortezza di circondarla con... cioè bisogna, secondo me, lasciar crescere specie ecologicamente compatibili, le latifoglie della zona, che circondino la piantagione in modo tale da tagliare il vento, con effetto frangivento, per cui anche lì cercare di mantenere, se non dentro la piantagione, almeno fuori dalla piantagione, una sorta di naturalità dell'ecosistema, per non dover pagare proprio tutto in danni. Cioè, se proprio appunto non si è capito nulla, allora si cerca di limare un po' il danno. E lo stesso errore, come vi ho anticipato prima, l'abbiamo fatto anche un po' con le faggete piantate troppo in basso, piantate o indotte troppo in basso, per esempio salendo su per il Grappa, oppure sul Visentin, sul Pizzoc. A qualche lembo di faggeta messa troppo in basso è successo, ci sono stati degli schianti. Quindi, come avrete notato, io ho insistito molto sul fattore antropico, nel senso che sul fattore che abbiamo proprio manomesso il territorio più che potevamo. Cioè, ci abbiamo messo veramente del nostro, abbiamo modificato veramente tutto il modificabile, da semplici pascoli a dei boschi che non ci dovevano essere, a dei finti boschi con strutture strane, insomma, ci abbiamo messo del nostro. Quindi possiamo anticipare di molto il clima. I cambiamenti climatici ci devono essere di input per velocizzare un po' la mentalità in questa direzione, cioè per velocizzare la ricerca di alternative. Ma appunto noi possiamo arrivare a correggere molto prima del clima, perché si tratta di modifiche che abbiamo fatto noi al suolo, lungo tutto il Novecento. Praticamente in 80 anni, dal 1935 circa al 2015, a questi anni qui, abbiamo davvero modificato tutto quello che potevamo modificare. Anche perché non c'entra solo l'abete rosso o il faggio, ma abbiamo piantato anche specie che ora non sto a elencarvi, ma per esperimenti selvicolturali abbiamo piantato proprio specie che non c'entrano niente, importate da chissà dove. Quindi abbiamo veramente fatto tanto. E quindi, vedete qui alla fine che ho messo in nero, il vero danno della tempesta Vaia va misurato laddove le specie devono crescere. Cioè, non si può misurare i danni, non si può misurare l'intensità della tempesta guardando gli effetti che ha fatto su un bosco di abete rosso in Fadalto, perché lì non ci dovrebbe essere. Se non cascava con Vaia, cascava con qualche altra tempesta. I veri danni vanno visti laddove l'abete rosso dovrebbe crescere, quindi le vallate più interne, la Val Visdende, la Val di Fiemme, e lì si sono avuti danni. Quindi il fatto che si siano avuti danni dove l'abete rosso cresce da sempre, almeno da quando quella zona lì non è più pascolo, questo ci fa riflettere sull'intensità della tempesta. E lo stesso discorso vale per le faggete laddove ci dovevano essere. Come vi ho detto prima, lembi di Montegrappa, di Visentin, le montagne, le prealpi vicentine o anche le vette feltrine, dove il faggio c'è sempre stato ed è caduto, lì sì che allora si può parlare di eccezionalità. E sempre nei limiti della selvicoltura, perché magari non si può confrontare esattamente, per esempio, questa tempesta con il 66, perché magari nel 66 non c'era bosco, oppure ad Asiago, per esempio, nel 66 gli abeti rossi erano alti 3 metri, adesso invece erano alti 40 metri, insomma, ci sono una serie di limiti selvicolturali legati all'età del bosco, a cosa c'era prima, a che specie c'è adesso a differenza di prima, che vanno sempre tenuti in considerazione. Si può parlare in ogni caso appunto di evento tosto, importante, perché, come vi ho detto, le peccete, cioè i boschi di abete rosso, là dove dovevano essere, hanno subito danno che non subivano da chissà quanti anni, da decenni, probabilmente dal 66. Ecco, per cui ricordatevi l'unità di misura sempre pesata sull'ecologia della pianta, su dove deve crescere, non su dove è stata messa a caso. Ecco, quindi io mi sto avviando alla fine come regalo, ecco qui, come regalo finale
guardate qualche altra perla. Allora, ecco qua, questa potrebbe essere una piantagione da periodo fascista, perché a quella quota lì, qui è il Monte Cesen, 1300, no, anzi di più, sui 1400, quasi 1500, ecco, qui è probabile che sia sopravvissuta una pecceta, cioè un bosco di abete rosso, tra l'altro con qualche larice anche, del periodo fascista, 80 anni quindi, e guardate la forma di ippopotamo, insomma, per dirvi la fantasia che ci abbiamo messo dentro nel manomettere i boschi. Non so se avete sicuramente l'avete visto, un tratto che quando il Cesen è innevato c'è sempre un tratto che rimane fuori. Ecco, si vede bene da Conegliano, si vede bene da Pieve, dal quartier del Piave, ecco, si vede lo spessore. Dall'alto è questo simpatico ippopotamo qui. Ecco, e per dirvi un'ultima cosina, riguardo alle altre conifere che sono state importate sempre a scopo o ricostruttivo dopo la Seconda Guerra Mondiale o varie ed eventuali, ma soprattutto a scopo ricostruttivo, questa qui è una piantagione di pino strobio, che è secondo me un albero orribile, è un pino che abbiamo importato proprio in quegli anni lì, anni fine 40, 50, dalla zona dei Grandi Laghi, Wisconsin, Illinois, sarebbe spontaneo in quelle zone lì. E noi l'abbiamo portato per provare a nobilitare i nostri boschi, anche perché, come ben sapete, o forse se non lo sapete ve lo spiego adesso, quando si importa un albero, quando si importa una pianta da un'altra parte del mondo, siccome la pianta importata non ha nemici naturali nell'ambiente nuovo, allora cresce di brutto. E quindi questa vitalità delle piante era confusa con la prestanza in termini produttivi, cioè vedere piante che crescono così veloci era confusa con la qualità del legno, che si è rivelata essere un fiasco totale. E questo bosco di piantagione di pini strobi, è a Conegliano, vicino alla collina, all'enologia. La si vede bene dall'ospedale e dai frati. Sopravvive tuttora questa piantagione, tra l'altro dimezzata dopo il downburst del 5 agosto 2016, e guardate, cioè, è un ambiente bruttissimo, povero, spoglio, arido, perché le pinete acidificano, cioè gli aghi acidificano ciò che c'è sotto. Come legno qualità pessima e estremo pericolo, lo stesso che vale per l'abete rosso, in caso di eventi meteorici importanti. Le piante disposte così fanno domino, cioè c'è poco da fare. Per cui, insomma, vi ho fatto tutta una panoramica di quanto abbiamo osato, di quanto abbiamo manomesso il possibile bosco da noi, e quindi ce ne dobbiamo curare i rischi, perché adesso una parte dei boschi è rimasta ancora su. Vaia ci ha dato una lezione parziale, che secondo me basta e avanza, però parte delle piantagioni sta rimanendo su. Quindi bisogna o le si abbatte il prima possibile, o è probabile che si verifichino eventi del genere e rischi rinnovati allo stesso modo. E appunto, basta, io avrei finito. E dunque, dopo questa chiacchierata, a me piacerebbe due cose. Allora, innanzitutto, vabbè, ma l'ho vista, mi pare che non vi siate annoiati, anche perché ho visto pochi sbadigli. E poi una cosa a cui tengo è che dopo questo incontro guardiate il bosco con occhi meno come dire, sognatori, come ha detto Andrea. Quando, per esempio, al telegiornale avete sentito, in occasione di Vaia, boschi ultracentenari, abeti di 200 anni. No, non è possibile, perché i turni selvicolturali non vanno oltre i 120 anni per l'abete rosso e per il faggio sono sui 100. Il faggio supera i 100 anni di turno a nord delle Alpi, in Svizzera, in Germania. Quindi boschi ultracentenari è un po' un termine da fiaba, per cui io spererei che dopo questa chiacchierata vedeste il bosco un po' con un approccio un po' meno fiabesco, incantato, ma più materialistico ed economico, perché di quello si tratta. Si tratta di indurre una specie, o due, a crescere in un ambiente, ovviamente naturale, dove la pianta ecologicamente ci sta, però per fini economici. Se una pianta si prende tutto un bosco è perché è indotta a farlo, e perché è indotta a farlo? Perché il legno rende, o vende.
Quindi il bosco è tutto gestito e cambiando la nostra gestione possiamo seriamente limitare i danni ancora prima che intervenga il clima, che già ha iniziato a intervenire. Ecco, quindi detto ciò io avrei finito e se ci sono domande... Direi che questo applauso è più che meritato per anche insomma, la verve con la quale hai espresso i concetti, che insomma, è fondamentale anche per comunicare l'intensità. Ecco, siamo tre appassionati e quindi comunichiamo con passione e con coinvolgimento. Ecco. Allora, siccome è un po' tardino, cioè, se c'è qualche domanda poi insomma, all'Atres, se qualcuno ha piacere, siamo qua, però volevo lasciare la parola a Giorgio che ha preparato per noi una piccola sorpresa finale, proprio in relazione anche a questi boschi con diciamo, questi argomenti di cui abbiamo parlato questa sera, e che è anche così un saluto e soprattutto anche un arrivederci al prossimo anno molto ottimista, perché rivederci qua a riparare di clima con altri argomenti, altri relatori, io starei benissimo là a ascoltare e imparare, quindi speriamo il prossimo anno facce nuove, le vostre sì, restano qua, ma le nostre facce nuove, insomma, cambiamo. Ecco, quindi diciamo, lascio la parola a Giorgio del CAI, sezione di Vittorio Veneto, per il saluto e per appunto una piccola sorpresa proprio in relazione a questa nostra terra e gli effetti che abbiamo sperimentato. Ecco, Giorgio, a te. Buonasera a tutti, come avete visto è stato non interessante, molto di più, noi eravamo coinvolti in maniera particolare. Per concludere chiudo io, perché così l'ora è tardi, la Luisa deve chiudere, quindi faccio un attimo anch'io i ringraziamenti. Come Club Alpino Italiano della sezione di Vittorio Veneto ringrazio prima di tutto l'assessore Giuseppe Costa all'ambiente, che è stato il promotore, l'assessore Antonella Uliana, che come assessorato alla cultura ha collaborato, soprattutto Paola Della Giustina, che è dell'ufficio cultura di Vittorio Veneto, perché poi le chiacchiere vanno concretizzate con operatività. Ringrazio naturalmente Francesco e Maura, ma come Club Alpino Italiano devo ringraziare soprattutto Andrea Costantini, perché lui è il promotore di tutto questo. Giovani scienziati, come vedete, che ci hanno fatto anche lavorare, vero Giuseppe, se non è che proprio, cioè, lanciano l'idea e poi ci vuole l'operatività. Ecco un po' quello che succede nel Club Alpino Italiano. Faccio solo questa breve introduzione perché recentemente alcune associazioni mi hanno chiesto di creare una presentazione del Club Alpino Italiano, in particolare della sezione di Vittorio Veneto. In primo momento ho detto no, perché è tanto lavoro. Poi sviluppandolo mi sono reso conto di una cosa incredibile. Non sono solo 1300 soci, non sono solo 20 attività ludico-sportive, visto che prima l'assessore parlava di associazioni sportive, culturali, eccetera, noi le siamo tutte. 15 corsi di specializzazione all'anno organizziamo, ma soprattutto attività culturali come questa, abbiamo un coro, attività di promozione scientifica, divulgativa, di informazione e formazione sulla sicurezza della montagna, cose molto importanti. Ma mia moglie ne è qua testimone, commosso quando ho dovuto lavorare sulla parte delle manutenzioni, su tutto ciò che viene detto sviluppo del turismo di montagna, dove il CAI non è solo quello che propone gite o che propone, quello che operativamente mantiene e gestisce sentieri, bivacchi, opere alpine, ferrate, rifugi. Nel mettere a posto la nostra sezione è stata coinvolta molto
da quello che è stato definito, tra l'altro poi su una slide si vedeva anche abbastanza bene la cinetica, come si suol dire, di queste energie, è stato definito non tempesta, ma ufficialmente è stato chiamato ciclone extratropicale Vaia. Quindi extratropicale è già una parola che declina che cosa è avvenuto, e l'avete visto ben spiegato dai nostri amici, e che è tipico di alcune zone, non nostro. Mettendo a posto le slide, noi abbiamo avuto migliaia di euro di danni e centinaia di ore di lavoro per sistemare i nostri sentieri e soprattutto sopra la teleferica che porta al nostro rifugio Semezza, e non abbiamo ancora finito. Un grazie sicuramente va fatto a tutte le popolazioni che si sono date da fare, non c'è solo il Club Alpino Italiano, abbiamo visto per televisione, i social e quant'altro, quanti hanno operato, Vigili del Fuoco, Protezione Civile, associazioni cacciatori piuttosto che Pro Loco anche qui nelle nostre zone. Bene, ma dove si poteva arrivare con mezzi tecnici o tecnologici o comunque meccanici? Rimangono i sentieri. Sentieri, io sono stato 15 giorni fa alla riunione dei presidenti del Veneto, domani ne abbiamo un'altra, sono emersi dei dati che sconvolgenti. Solo il Veneto, e se ricordate la slide con le aree arancioni e la parte finale del Veneto, solo il Veneto deve ancora sistemare, non solo doveva, deve ancora sistemare l'equivalente di 629 chilometri di sentieri. Solo qui noi ne abbiamo ancora una cinquantina da finire qua nella zona dell'Alpago, tanto per dirvi sviluppati. Cosa succede? Naturalmente molti hanno fatto raccolte fondi per aiutare, il CAI ha fatto, come posso dire, un associazionismo di mutuo soccorso, ci aiutiamo tra di noi come sezione di CAI Vittorio Veneto aiuteremo la sezione principalmente di Longarone, ma anche economicamente. Stiamo facendo delle raccolte fondi da distribuire dove possiamo. Abbiamo già stanziato con il Club Alpino Italiano solo per la regione Veneto 145.000 euro come sede, e non bastano solo un poco. Pensate che è emerso che molti sentieri non verranno più riaperti, quindi poco che la politica parli, sviluppo turistico, non verranno più aperti. Perché? Perché c'è un problema tecnico, qua forse Francesco poteva spiegarcelo anche lui, che gli alberi sono caduti, si sono intrecciati. I boscaioli professionisti, abbiamo dovuto chiamarli anche noi, non vogliono intervenire. Perché? Perché è statisticamente la probabilità più alta di rischio di infortunio nel loro mestiere, perché quando liberano un albero non sanno cosa fa l'altro. Quindi alcuni sentieri non verranno neanche più riaperti. Si chiama un sindaco, ordinanza, si chiude. Stiamo già parlando, c'è la Tabacco che ci sta sollecitando, se andate nel sito del CAI Veneto trovate sentieri, man mano che liberiamo un sentiero lo mappiamo su questo sito in modo che chi vuole frequentare la montagna può documentarsi, però molti sono così. Io e mia moglie dall'autunno dell'anno scorso giriamo per quasi tutte le Dolomite, non abbiamo fatto un'escursione e quasi tutte le domeniche eravamo fuori, non abbiamo quasi fatto un'escursione senza trovare schianti e anche con difficoltà a passaggi. Ecco, questo quindi ho lasciato una piccola cassettina, chi vuole contribuire qua fuori. Questo era il saluto, perché quello che ci hanno raccontato, grazie soprattutto a Andrea che ha portato alla cittadinanza, ai cittadini di Vittorio Veneto, questa conoscenza, grazie a Carniele, Sandro è conosciutissimo, ma anche l'intervento di Luca Lombroso è stato veramente incisivo, anzi con un teatro molto pieno vuol dire che la cittadinanza questi argomenti interessano, ma soprattutto abbiamo preso consapevolezza che sì, sono eventi eccezionali, ma noi uomini con i nostri comportamenti, e adesso anche Francesco con gli errori del passato da un punto di vista pastorale o culturale o di piantagione, tutti e due li abbiamo fatti. Quindi l'uomo dobbiamo non solo i mutamenti climatici, ma mutare i nostri comportamenti. Forse questo è il messaggio che dobbiamo lasciare. Bene, vi saluto solo con
una cosa che è tratta naturalmente dai social, dai web. Lascerò i titoli di coda per la giusta pubblicità di chi ha avuto questa idea del filmato, perché molti filmati sono stati commoventi, però chi ha messo in rete il filmato che vedrete ha scelto un canto popolare. Noi abbiamo, come vi ho detto, anche un coro, forse questo mi ha colpito di più, ma ci lascia la suggestione di che cosa è successo. Loro ci hanno spiegato tecnicamente come è successo. Vediamo quello è il risultato. Adesso noi, soprattutto come Club Alpino Italiano, dobbiamo lavorare per dare la dignità ai boschi che meritano. Anche se lui ha detto non vediamolo così, ma per entrare nei boschi e sognare, continuare a sognare la natura che abbiamo. Grazie a voi. Guardate intorno, guardate intorno, guardate intorno, guardate intorno, guardate intorno, guardate intorno, guardate Tutti lo sapete!